Buongiorno, buongiorno e ben ritrovati in diretta. Come sempre ricomincia la nostra edizione straordinaria per il racconto quotidiano dell'emergenza, del superamento. Siamo di fatto in piena fase 2, come più volte ripete anche il Presidente Luca Zaia, che tra poco seguiremo nella consueta conferenza stampa in diretta, attorno alle 12:30, molti approfondimenti, rivedremo alcune notizie insieme, aggiornamenti. E tra questi vi faccio vedere, prima di preparare i collegamenti con i nostri primi due ospiti, quello che dice, adesso riporta il Corriere.it in apertura: il Papa, ora è il momento della prudenza, rispettiamo le regole contro la pandemia, ed è un dato interessante dopo le polemiche delle ultime ore, dopo l'appello della CEI a di fatto trovare un accordo perché si possa tornare a celebrare le messe in piena sicurezza. Sapete che comunque in questi mesi noi abbiamo garantito anche questo servizio pubblico perché i nostri telespettatori possano seguire in diretta anche questo momento di raccoglimento. Il Papa, ora è il momento della prudenza. Saluto e ringrazio anche Antonio Esposito e regia Italo Morao. Se mi aiutate inquadriamo solo un attimo appena potete il computer. Ora è il momento della prudenza, grazie mille, rispettiamo le regole contro la pandemia. E poi un approfondimento che è molto interessante, se avete la possibilità di leggere: morti, Covid, tutte le bugie in Europa, ecco i dati reali, cioè cosa hanno fatto. Milena Gabanelli firma oggi per il Corriere un confronto sulle morti, quindi diciamo, scusate ma è un dato spesso è stato anche contestato in internet in queste settimane, vergognosamente, quando ci sono comuni che hanno 10 volte i morti registrati all'anagrafe rispetto allo scorso anno, quindi forse qualcosa è successo e lo diciamo ai complottisti. Hanno analizzato i dati dei paesi europei degli ultimi 5 anni a confronto di quello dei primi 3 mesi, quindi i primi 3 mesi degli altri anni e i primi 3 mesi di quest'anno. Si è scoperto addirittura che le morti sono di più rispetto a quelle dichiarate da Covid, e questo è un dato che vi consiglio di leggere. C'è un piccolo dettaglio: che la Germania non fornisce questi dati, quindi siamo tutti convinti che la Germania abbia soltanto, passateci il termine, 6.000 vittime da coronavirus. La Germania che detta legge in Europa. Ecco, questo è un dato sicuramente interessante da approfondire. Le passeggiate libere, sia alle nozze, senza feste, 4 motivazioni per muoversi nella regione, ristoratori e parrucchieri, così falliremo, e sapete che abbiamo raccolto il loro appello e tra l'altro lo rivedremo, risentiremo tra poco, perché sono intervenuti anche a Ring ieri sera. Sapete del nuovo caso di contagio a Vo, tra poco discuteremo anche di questo, ma prima di collegarci con Marghera, dove c'è Ilaria Marchiori con Sandro Ponchio, saluto e ringrazio, credo siano già con noi gli ospiti Filippo Lazzarin della Lega e Stefano Fracasso del Partito Democratico. Forse dobbiamo attendere, eccolo qua, adesso lo vedo, ecco, grazie. Buongiorno Fracasso, ben trovato. Ecco, adesso vediamo. Guardi, forse... qui il tema è intanto sui numeri. Non l'ho sentito, ma vabbè, adesso forse aggiusteremo. Fracasso, provi a parlare solo qualche istante in più, vediamo se la sentiamo. Sì, mi sentite? Ecco, ora la sentiamo, perfetto, buongiorno. Grazie, buongiorno. Buongiorno e ben trovato. Sì, dovrebbe esserci anche Filippo Lazzarin che mi dà conferma, dice di essere in attesa. Se c'è lo salutiamo. Fracasso, invece cominciamo con lei. È diventato uno scontro, l'ha visto, no? Noi così titolavamo ieri sera, ma di fatto uno scontro con Roma e con il governo sui divieti, sulle fughe in avanti, su quello che un po' abbiamo analizzato nella mattinata di ieri e si è riverberato per tutto il pomeriggio e la giornata. Insomma, è una fuga in avanti quella del Veneto, lei come la vede? Abbiamo urgenza di ripartire, eppure ci sono categorie arrabbiate, e mi sembra che anche all'interno del Partito Democratico stesso ci sia questo confronto, un po' uno scontento, non so se è così, lo vuole interpretare con questa espressione. Che dice? Dico che anch'io mi aspettavo qualcosa di più dall'annuncio del Presidente Conte, però stamattina mi sono preso la briga di leggere le 22 pagine del Comitato Tecnico Scientifico che sono state consegnate al Governo,
e allora ho capito un po' meglio i motivi della prudenza del Presidente del Consiglio, perché i numeri contenuti in questa relazione ci dicono che bisogna stare ancora un po' attenti a mollare su tutti i fronti, no? Perché questo numeretto, questo R per 0 lì, Contagi, no? dei contagi è ancora tra 0,5 e 0,7, ed è un numero che viene dalle misure di restrizione di queste settimane e dallo sforzo fatto da tanti cittadini, noi compresi ovviamente, di rimanere a casa. E io credo che se c'è un errore che ha fatto il Presidente del Consiglio è di non aver spiegato i motivi ancora dell'emergenza sanitaria, perché questo avrebbe reso più comprensibile anche come dire, la lunghezza della fase 2, no? Perché di questo ci lamentiamo ovviamente un po' tutti, chi perché sta in casa, chi perché ha un'attività. Tuttavia io ripeto, dopo aver letto questo, ho visto anche stamattina un'intervista al dottor Crisanti e anche lì ho visto e ho letto delle parole di attenzione e di prudenza. Dopodiché è comprensibile che ci sia, come dire, una voglia di ripartenza e anche una necessità di ripartenza, no? Perché non si può vivere tutti di contributi e di assistenza dello Stato e per fortuna che c'è, con tutte le difficoltà del caso. Poi io, insomma, sulle fughe in avanti e indietro, guardate, l'Italia è un paese complicato, no? Perché ci sono tanti poteri, quello del governo, quello delle regioni, quello dei comuni. Certo che un po' più di coordinamento, un po' più di chiarezza, di univocità di messaggio aiuta tutti in questa fase di difficoltà. Quindi se si può evitare, ecco, di dare messaggi contraddittori, che vengano dal governo, che venga dalla regione, che venga dal comune, evitiamo i messaggi contraddittori. Adesso ne discutiamo. Allora, Filippo Lazzarin, dirigente della Lega, sindaco di Arzergrande, mi dice che è pronto, però faccia un test lei, Lazzarin, se mi sente e se mi segue, vediamo appunto se possiamo. Non c'è nessuno, infatti, perché lui dice che sta provando a chiamare ma non ha l'ok dalla regia, non so. Vediamo allora, scusi Fracasso, andiamo da Ilaria Marchiori, Tony, se riusciamo al volo, che ho intravisto. Ilaria Marchiori con Sandro Ponchio, ecco, fuori dalla sede della Protezione Civile a Marghera, sala operativa. Buongiorno Ilaria, io credo che sia un po' un giorno dopo quello sfogo di Zaia, vediamo un po' come reagirà, perché chiaramente ha mandato dei segnali duri e forti anche di risposta al governo, in parte di chiamata in causa, no? Non di provocazione, come lo vogliamo definire, però vedremo oggi l'umore in base anche a tutto quello che è stato il dibattito della giornata di ieri. E poi Ilaria, cosa da sottolineare secondo te? Sì, buongiorno a tutti i telespettatori. Proprio come hai anticipato tu, oggi ci si aspetta forse, o meglio, forse chiederemo anche qualche chiarimento in più proprio al governatore, non tanto perché non ci sia stata chiarezza, quanto perché noi lo sappiamo, ci sono arrivate tantissime telefonate. Devo dire che forse queste sono state le giornate negli ultimi 2 mesi in cui sono arrivate più telefonate e mail e richieste da parte dei cittadini che sono in totale confusione, da una parte per quanto riguarda il DPCM del governo e dall'altra anche per quanto riguarda l'ultima ordinanza regionale, non tanto appunto perché l'ordinanza non sia chiara quanto perché ovviamente ci sono siamo diciamo più o meno concomitanti con l'uscita del DPCM, quindi c'è gente tantissime persone che non capiscono che cosa realmente possano fare, quanto realmente possano spostarsi. Comunque sappiamo che ormai da qui a 4 maggio manca pochissimo, per cui alcune cose ora non si possono fare mentre si potranno fare dal 4 maggio, insomma c'è confusione, questo bisogna dirlo, perché c'è ancora un po' troppa confusione tra i cittadini. Questo potrebbe comunque portarli a sbagliare o comunque anche a non usufruire delle possibilità che gli sono state date eventualmente per paura di non uscire, perché c'è
c'è anche questa, no? È il rovescio della medaglia tra chi invece tra chi invece capisce, chi invece capisce un po' al contrario, nel senso che si prende più libertà magari di quelle che dovrebbe, e chi invece non le sfrutta e quindi rimane a casa per paura di sbagliare. Dunque certo, cercheremo di capire oggi proprio insieme al Presidente quali saranno ulteriori chiarimenti, e ci faremo anche noi stessi e gli altri colleghi, immagino, portavoce di molte ulteriori richieste di chiarificazione da parte dei cittadini. Vorrei invece sottolineare una cosa che riguarda proprio in particolare il settore turistico e nello specifico quello delle spiagge, perché c'è rabbia, incredulità e soprattutto anche vorrei dire un po' sdegno da parte di molti primi cittadini, in particolare dal gruppo di G20S, che è il coordinamento delle 20 città balneari più importanti d'Italia, a cui diciamo in primis c'è Cavallino Treporti, e di cui si fa portavoce il sindaco Roberta Nesto, che ha scritto proprio una lettera al governo, al Premier Conte, chiedendo di esprimersi per quanto riguarda il turismo e il settore balneare, insomma quello delle spiagge, certo, perché non è possibile che non sia stato detto nulla e che anche i gestori degli stabilimenti, i sindaci delle località balneari del nostro territorio, ma non solo, non abbiano la minima idea di che cosa fare, se non altro per iniziare a prepararsi, attrezzarsi e soprattutto avere le opportune attrezzature per quanto riguarda ad esempio la sanificazione e anche comunque l'organizzazione in generale. Se il Premier Conte non dovesse dire nulla e non dovesse esprimersi per quanto riguarda il settore spiagge turistico, loro si sono detti pronti a scendere a Roma, tutti con la fascia tricolore in segno di protesta, proprio per far sentire la loro voce, perché questa rabbia che loro hanno la vogliono manifestare a 360 gradi, non hanno intenzione Ilaria, di subire insomma ricordiamo una cosa, sì. Tra l'altro noi ne abbiamo parlato molte volte questa settimana delle spiagge, approfondendo anche con l'assessore regionale Caner, insomma con tanti altri attori. Qualcosa si è detto, a dire il vero, però è chiaro che oggi vogliono delle risposte un po' più chiare. Senti, ricordiamo che da stamattina, per esempio, ci si può recare nelle seconde case, che è la seconda novità principale dell'ordinanza di ieri, no? Oltre, diciamo, al libera tutti. Sì, dalle 6 di questa mattina. Esatto, dalle 6 di questa mattina. Altro tema che ha innescato un diluvio di domande poi. Certo, anche questo, e poi non solo per quanto riguarda appunto le seconde case all'interno della regione, ma tantissime domande ci sono arrivate anche per quanto riguarda chi ha altre case fuori regione e così eventualmente anche i famosi ormai congiunti in altre regioni. C'è molta confusione anche in tal senso, perché si sta facendo un po' un minestrone tra la possibilità di potersi recare eventualmente nella seconda casa o dal proprio congiunto all'interno del comune e eventualmente farlo extra regione, cosa che ancora non è consentita nemmeno dal 4 maggio, però questa cosa non è ancora chiara in realtà, e sono tantissime le persone che magari hanno anche i genitori in un'altra regione e vorrebbero andarli a trovare seppur non ci sono delle urgenze, oppure chi ha un fidanzato che non vede insomma da tanti mesi. Tante sono le richieste e le esigenze, non si sa ancora che cosa farà il governo per quanto riguarda un po' quella che è l'apertura, no, tra regioni a partire forse dal 18 maggio, ancora non è molto chiaro, perché probabilmente si esprimerà in tal senso più avanti nelle prossime settimane, anche vedendo l'andamento della curva epidemiologica, per cui insomma la carne al fuoco è tanta. Probabilmente ad alcune domande non sarà in grado di rispondere forse neanche lo stesso governatore Zaia, proprio perché si tratta di una questione nazionale e che si rifà appunto al DPCM di Conte. Però effettivamente mi vorrei riallacciare a quanto detto poco fa da Fracasso, perché
perché non sono state spiegate ai cittadini le motivazioni che questo governo ha preso, il perché, e quindi anche questo ha creato nei cittadini molta confusione. Insomma, spiegarlo a una popolazione che da mesi è chiusa in casa sarebbe stato importante, anche proprio per non creare questa confusione adesso. Va bene Ilaria, ci rivediamo tra poco per la conferenza stampa all'ora del governatore Luca Zaia. Grazie a Ilaria Marchiori e a Sandro Ponchio. Credo si sia collegato dunque adesso Filippo Lazzarin della Lega. Lazzarin, buongiorno sindaco, ben trovato. Non so se ha avuto modo di seguire questa prima parte fin qui, ecco bene. Che impatto ha avuto e ha visto dalle ordinanze delle ultime ore, degli ultimi giorni nel suo comune? C'è questa confusione che raccontiamo? Assolutamente sì, l'impatto che abbiamo noi primi cittadini è devastante, anche perché regna sovrana la confusione, specie dal governo centrale. E la parola più comune ormai di questa emergenza è la comunicazione sana, una comunicazione puntuale. E se vediamo invece nel Presidente della Regione Veneto, il governatore Luca Zaia, motivare e cosa ha portato a fare delle scelte, quindi spiegando anche spesso in lingua veneta, insomma con delle battute, facendo degli esempi concreti, utili ai veneti e alla popolazione. D'altro canto il Premier Conte probabilmente non si rende conto a chi sta parlando. Ecco che lascia spazio a interpretazioni, a modalità anche, permette alle persone di fare i furbetti, lo diceva nel collegamento la tua collega, qualcuno che ne approfitta di dire ho la seconda casa ma fuori regione. No, l'ordinanza regionale parla molto chiaro. All'interno della regione la seconda casa si può andare piuttosto che i velivoli, piuttosto che le imbarcazioni. Nero su bianco non si può sbagliare. La confusione porta anche ad aver paura ad uscire. Io ricevo decine, ma se non centinaia di messaggi, posso andare dall'amorosa cosa devo portarmi per documentare il fatto che sono legato sentimentalmente con questa persona. Quindi danno delle restrizioni o delle regole, ma non danno la possibilità o gli strumenti per poterle realizzare. E la cosa più sconcertante, permettetemi, i messaggi che ricevo tra l'altro con risposte da parte mia di solidarietà, perché lavoro nel commercio, è proprio aver trascurato degli aspetti fondamentali per la Regione Veneto. Il turismo in primis lo sappiamo che è il settore principale, abbiamo parlato degli stabilimenti balneari, ma lo stesso le località del lago di Garda piuttosto che quelle montane. La nostra regione è prettamente... Certo, aspetti Lazzarin, voglio coinvolgere di nuovo anche Fracasso che è collegato con noi e farvi vedere, a parte Genova, ci sono in questo momento in diretta i lavori per posizionare l'ultima campata, lo sapete, del ponte, ieri un'immagine meravigliosa, il nuovo ponte sul Polcevera illuminato con il tricolore. Ma Repubblica titola adesso: in Germania l'epidemia riprende mentre allentano le misure. E questo è un dato interessante alla luce anche di quanto abbiamo detto all'inizio di questa diretta straordinaria, i numeri poco chiari persino della centralissima Germania nella nostra Unione Europea. Fracasso, abbiamo detto poco per il settore turismo, abbiamo dato poca indicazione, aggiungiamo a questo anche lo scontento che mi sembrava sottolineare anche lei per bar, ristoranti, parrucchieri aperti solo il 1° giugno e questo dato, cioè la Germania allenta ma vede ricrescere la curva. Che dice? No, quello che, ripeto, stamattina mi sono messo lì a leggere queste 20 pagine del Comitato Tecnico Scientifico, tra le cose... Quelle che hanno frenato il governo, no? La paura per l'Italia. Le cose che ci sono scritte lì è i due settori proprio più a rischio sono quelli del commercio e quelli del turismo. Beh, per il turismo è abbastanza evidente, no? Perché siamo abituati a stare in tanti nelle spiagge o a stare in tanti dentro le strutture ricettive.
e poi il turismo comporta anche lo spostamento oltre che l'assembramento. Per il commercio andrebbero fatte, a mio avviso, delle distinzioni, perché un conto sono, diciamo, o anche i servizi alla persona. Ci sono strutture commerciali aperte, vedi quelle per gli alimentari, dove sono riusciti a organizzare gli orari di lavoro, i contatti, credo in modo ottimale, anzi io oltre che ai medici e ai sanitari ringrazio sempre le cassiere e tutti gli operatori dei market che insomma hanno anche loro sopportato queste settimane. Altri servizi commerciali e segnatamente i bar e i ristoranti sono evidentemente luoghi di assembramento, quindi trovare una soluzione lì sarà un po' più complicato. Però anche questa notizia l'avevo vista anch'io stamattina della Germania, ripeto, un po' prima di dare giudizi affrettati, facciamo un po' di attenzione perché non siamo usciti completamente dall'emergenza sanitaria. Non vorrei che ci illudessimo che da lunedì è finito tutto. Non è finito tutto, dobbiamo mantenere le distanze, le mascherine, le misure di sicurezza e soprattutto non sappiamo ancora quanti positivi ci siano, perché nonostante i tanti tamponi fatti in Veneto, ma guardate che credo siano oltre 200.000, ma i veneti sono 4 milioni e 900.000, quindi ci sono tante persone in giro per il Veneto che possono essere portatori del virus e questo è il vero problema. Quindi raccolgo anche le indicazioni del professor Crisanti stamattina, soprattutto continuare con i tamponi e i monitoraggi della positività. Credo che sia la misura... 320.000 mi pare fosse il dato di ieri, no? 320.600, vado a memoria. Allora, Fracasso e Lazzarin, voglio aggiungere un ulteriore diciamo, strumento per questa nostra chiacchierata e confronto di questa mattina, aspettando, ricordo, tra poco ci sarà con noi il sottosegretario all'economia Pierpaolo Baretta, poi alle 12.30 Luca Zaia. E la conferenza stampa in diretta. Cosa è emerso ieri sera? Il suo collega di partito, il senatore Andrea Ferrazzi del PD e Simone Scarabelli del Movimento 5 Stelle. Quindi quali sono le critiche che vengono mosse a questa tensione sulle riaperture o meno da altri due partiti? Così poi ripartiamo da Lazzarin. Sentiamo. Non mi sono seduto ieri sera davanti alla TV pensando che il 4 maggio partiva tutto, tutti quanti al via e si parte tutti assieme. Era già stato ampiamente anticipato che sarebbe stata un'apertura graduale. Sì, lei ha ragione, però dalle indiscrezioni era il 18 maggio probabilmente bar, ristoranti, eccetera, eccetera. Invece questo non è avvenuto, no? Quindi ci siamo stupiti un po' tutti, stiamo condannando forse a morte certa un settore. È vero anche che molti ci hanno risposto, ma io non me la sento di andare dal parrucchiere adesso, forse neanche il 1° giugno e manco al ristorante, cioè poi tutte cose da valutare chiaramente, però prego Scarabelli. No, il discorso è anche un altro. Se non viene dato l'annuncio con almeno una settimana di anticipo come ha fatto Conte, ma viene dato alle 18, all'1 per le 18, come invece fa Zaia, anche se aziende avessero, non fosse stato scattato diciamo l'apertura il giorno dopo, non sono pronte a partire, cioè bisogna dare anche il tempo alle aziende di partire. E un'altra cosa che tutti dicono, poi invece in questi giorni è completamente scomparso: quando si decide l'apertura di un'azienda ci dovrà essere un confronto anche con chi deve andare a lavorare, perché non è che tutti quanti sono disposti a lanciarsi nel buio, l'azienda deve rispondere a determinati criteri, cioè, perché sennò non può aprire, no? Se non è in sicurezza. E un'altra cosa che mi viene da dire, ma sto parlando più che altro a Zaia, cioè se il dottor Crisanti, che è diciamo l'ideatore del modello Vo, che poi è diventato il modello Veneto, che ci fa fare bella figura a livello internazionale, oggi dice aprire tutto è una follia, cioè allora facciamoci una domanda. Tutto questo rincorrere, rilanciare, riprendere una nuova ordinanza eccetera è davvero utile, è davvero senso, è davvero sensata? Cioè questa polemica politica messa così anche su cose sballate, tipo la cassa integrazione, le banche anticipano, la questione è un'altra qui, la questione è che va pagate con i soldi dello Stato che sono a fondo perduto e allora le regioni devono raccogliere i dati e darli, e sappiamo che a livello nazionale ci sono regioni che sono avantissime come il Lazio e ci sono regioni che invece sono indietrissime. Guardi, non voglio parlare del Veneto, dico della Lombardia.
Ma Comunque, secondo al di là lei il di Veneto è questa indietro su questo? Cioè, perché diventa qua il Dai punto. dai dati che mi dicono sì, dai dati che io registro come caricamento e inviati sì, ma vede, a me non interessa assolutamente zero della polemica. Io credo che dinanzi alle scelte di ieri ci siano dei correttivi da fare, perché è del tutto evidente che la situazione è talmente in trasformazione che tu naturalmente devi metterti Ma me nella lo dice in un condizione di flash, seguirla cioè e di ristoranti, guidarla. bar e parrucchieri, giusto il primo giugno? Ma per esempio, io se vale il principio per cui c'è la distanza, la messa in sicurezza, questo deve valere per tutte le strutture produttive, ricettive, eccetera, che ti consentono questo principio. Cioè, se in un bar tu puoi entrare uno alla volta, mantenendo la distanza, oppure un ristorante Possono aprire stesso, prima, magari chiaro. ampliare il pleateatico, e poi anche i Chiarissimo. luoghi di culto, perché per esempio non è spiegabile perché si apre un museo e invece non non si le può andare a messa la celebrazioni. domenica. Allora, così dal dibattito ieri sera, Lazzarini, ricomincerei da lei, Lega, anche perché c'è una critica che arriva dal governo sulle casse integrazioni in ritardo, fa capire come sia colpa di alcune regioni senza citarle, e la risposta appunto che arriva dal Presidente ieri mattina. Poi Ferrazzi dice così, guardate che anche il Veneto non è stato puntuale. Sì, beh, allora, in caso di puntualità c'è da fare due ragionamenti, che sentivo di nuovo le parole del consigliere regionale del Movimento 5 Stelle. In emergenza non ci siamo da 2 giorni, pertanto se Zaia dice chi è pronto può partire tra qualche ora, lo può fare, sempre meglio che aspettare un'altra settimana di agonia, prepararsi o meno, siamo un po' tutti pronti, e condannare delle categorie. Sui ritardi abbiamo visto che innanzitutto Zaia aggiorna quotidianamente la popolazione, quindi più di così non so cosa può fare. Non sono dettati sicuramente dal governatore, ci saranno problemi dal punto di vista della ragioneria probabilmente, ma far quadrare anche dei bilanci è difficile nei piccoli comuni, chiamiamoli semplici, passatemi il termine, pensiamo a livello regionale. Ma in concreto dobbiamo sicuramente pensare di ripartire, ma non sto dicendo allo sbaraglio che il 4 maggio scade il virus, se ne va altrove e quindi tutto è sparito, assolutamente no. Abbiamo avuto oltre 2 mesi per prepararci e reagire a questa emergenza. I miei cittadini, ho avuto modo di riscontrare, sono educatissimi, in questo momento sono in fila per entrare nell'area del mercato settimanale. Tra l'altro ringrazio la protezione civile, la polizia locale, che stanno lavorando incessantemente in questi Aspetti Lazzarini, le leggo una anni. dichiarazione di poco fa del ministro Boccia, uno che poi su queste cose, avendo la responsabilità degli affari regionali, ci è andato un po' duro oltre a Conte sulle regioni l'altra sera, dicendo che dopo 15 giorni ci sarà un controllo. Io mi arrabbio quando vedo calare le terapie intensive. Ha utilizzato questa espressione un po' strana, come lasciare intendere che se calano gli assistiti in terapia intensiva è come stessimo curando meno bene, cioè peggio le persone. Però lasciamo perdere questa frase, diciamo, sfuggita in TV. Dice: chi sbaglia si assumerà la responsabilità dell'aggravamento delle condizioni sanitarie del proprio territorio. Lo ha detto il Ministro per gli Affari Regionali Boccia, riferendosi alle regioni. Chi rappresenta le istituzioni a tutti i livelli deve agire sempre con grande senso di responsabilità. Sarebbe da incoscienti il contrario, a maggior ragione oggi. Il governo, come ha fatto nella prima fase, continuerà a indicare la lotta alle regioni con linee guida entro cui muoversi. Flash Lazzarini, poi vorrei sentire Fracasso su questo. Dichiarazione in malafede, perché vuol dire che già è prevenuto e pensa che tutti trasgrediscano le regole. Assolutamente non è così, siamo preparati, siamo organizzati. Fate aprire le persone pulite come la parrucchiere, le estetiste, anche le attività commerciali organizzate, i centri commerciali, vigilanza, pulizie, manutenzioni, non sono secondi a nessuno. Fateci aprire con le regole, assolutamente sì, assolutamente, e chi sbaglia paga, ma non pensare
mandaci in là, riapriamo più avanti perché non siete pronti. No, va bene. Fracasso? Sono loro. Che di principio di responsabilità, è chiaro che chi governa a tutti i livelli si assume delle responsabilità, nel caso faccia delle fughe in avanti ne risponde se hanno degli esiti positivi così come ne hanno degli esiti negativi. Trattandosi qui di salute pubblica credo che vadano prese le massime precauzioni, perché ripeto poi il conto delle vittime purtroppo è ancora molto alto, anche in Veneto nonostante più basso di altre regioni, quindi su questo io continuo a invitare tutti a essere più prudenti. Sì, però Fracasso, quando si fa una dichiarazione di questo tipo alle regioni chi sbaglia paga, cioè chi sbaglia si assume la responsabilità, è un'indicazione chiara di quello che è il dibattito di questo momento, cioè attenzione, volete fare fughe in avanti, ma poi... cos'altro dovrebbe dire? Cosa dovrebbe dire? No, fate quel che volete, tanto poi risponde solo il governo, non credo possa essere nemmeno questa la lettura della cosa. Sì, certo. Va bene, grazie a Stefano Fracasso, a Filippo Nazzarin. Grazie a voi. Grazie, buona giornata. Non so se adesso abbiamo la pubblicità, cosa che non mi ricordo ovviamente, però vorrei aggiungere un dato. Sì, prima della pubblicità, e così poi prepariamo anche il collegamento con il sottosegretario dell'economia Pierpaolo Baretta, le interviste che abbiamo fatto, chiedo a Toni e a Italo, sul tema della messa, Santa Messa della domenica. Vi ricordo appunto l'appello dei vescovi delle scorse ore, la CEI, di fatto la presa di posizione oggi è importante del Santo Padre, c'è ancora un periodo di emergenza, anzi vi leggo più correttamente per riferirvele le parole di Papa Francesco: prudenza, rispettiamo le regole, perché è ancora il periodo di questa piena emergenza. Il Vox, quindi sul tema Sante Messe, perfetto, poi andiamo in pubblicità, ci rivediamo con Baretta tra pochissimo. Il governo ha deciso che non si fanno le messe fino a giugno, lei cosa ne pensa? Che non è giusto perché limiti la mia libertà di culto. Penso che sia un errore, cioè si dà la libertà, si dà fiducia alle persone e poi gli si dice no, non lo fate. Ma io l'ascolto per televisione, perciò mi sembra di essere abbastanza a posto. Per fortuna ha riaperto i cimiteri, che almeno si può andare a trovare i propri cari. Trovo che ci sono tante incongruenze io, punto. Grazie. Perché ci sono alcuni aspetti aperti e poi bisogna capire cosa è necessario e cosa non è necessario. Io guardo la messa in televisione, perciò per me è la comunione che mi disturba, però insomma la messa io la seguo sempre. Per televisione. Penso che la libertà della scelta di andare in chiesa e di pregare sia indubbiamente una libertà di ognuno di noi. Mi dispiace molto, ma io vado sempre in chiesa sotto casa mia. Ciao ciao. Penso che devono tenere ancora un po' chiuso per un po' di tempo, perché qua se la gente non capisce ritorniamo. Adesso vediamo questi 15 giorni. Vediamo questi 15 giorni come si risolve. Tutto calma, ma se cominciano ancora alzare sono ancora tanti, 260 morti di ieri. Sono tanti. Fare più messe negli stessi giorni in modo da poter far sì che ci siano più persone che possono andarci. Sarebbe meglio che rimanessero chiuse, cioè aperte le chiese, che uno possa andare così singolarmente ma senza le messe. Io le ascolto per televisione. Fanno vedere le messe per televisione, quindi però io ogni tanto vado, io sono contrario, però se hanno deciso così. 12:07, manca poco davvero alla conferenza stampa del governatore Luca Zaia, avremo ulteriori novità, ci stiamo per collegare col sottosegretario all'economia Pierpaolo Baretta. Lo scontro, vedete, con le regioni, titoliamo così, a ulteriore conferma anche le dichiarazioni di poco fa del ministro Boccia: se le regioni sbagliano si assumeranno le responsabilità.
tema legato alle riaperture, alle cosiddette fughe in avanti, insomma l'abbiamo detto e spiegato più volte. Ne approfitto e faccio vedere un video commovente che hanno ripreso gli amici di Venezia Today. Noi siamo Venezia, un dono a Venezia e ai suoi cittadini. Ho capito, forse c'è un problema perché c'è anche lo streaming attivo che noi stiamo seguendo per leggere i commenti dei nostri telespettatori. Credo di averlo sistemato ed eccolo qua, il video di un abbraccio a Venezia da parte di tutto il mondo. Noi siamo Venezia! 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 Ed ecco così, noi siamo Venezia, un omaggio un po' avete visto agli Emirati Arabi, Australia, Spagna, un po' dappertutto nel mondo, appunto anche perché Venezia è simbolo poi tra altri del nostro paese, chiaramente in particolar modo di questo territorio, deve risollevarsi. Come? È una bella domanda. E a proposito ci colleghiamo con Pierpaolo Baretta, che oltre a essere sottosegretario all'economia è anche candidato sindaco a Venezia. Baretta, buongiorno, ben trovato. Lei ha scritto questo lungo, che è un suo manifesto, posso definirlo così, oltre la crisi, la Venezia che vogliamo? Sì, è un avvio di confronto con la città, con chi ci vive, con chi ci lavora, proprio per poter costruire in questa difficile situazione un progetto, un programma sul futuro che sia il più condiviso possibile. Quindi sì, è un manifesto ma aperto al massimo dei contributi e del confronto, come è giusto che sia in questo momento. Ecco, ci vuole citare qualche confine, diciamo, di queste sue proposte e poi le faccio vedere il sondaggio che noi abbiamo lanciato ieri, mi pare circa 5.000 telefonate nell'arco di 3 ore. Gratuite, ovviamente anonime, lo ricordo sempre, sui bar, ristoranti e parrucchieri aperti solo dal 1° giugno, insomma su questo vorrei sentire anche un po' la sua opinione. Ma partiamo dalle proposte, che cosa mette in campo, diciamo, come idee per ripartire, ora che è ancora più complicato? La prima idea è che dobbiamo constatare che la monocultura dello sviluppo non ha funzionato. Per tanti anni ci siamo affidati, abbiamo fatto anche bene all'industria a Porto Marghera ed è stato un motivo di molto lavoro, siamo arrivati a 30.000 e più lavoratori, ha consentito di reggere l'economia della città. Poi rapidamente alla crisi degli anni 70 è crollata, a quel punto ci siamo affidati al turismo che è esploso in maniera così rilevante da diventare in molti casi esagerato, addirittura ha arricchito la città, le ha consentito di sopravvivere, ma a una prova così dura e drammatica come questa è crollato. Quindi forse bisogna pensare che non possiamo affidarci ad una sola possibilità di sviluppo. Venezia ha molte carte da giocare, c'ha sicuramente il turismo che va rilanciato, perché se prima era troppo, adesso francamente è veramente impossibile pensare a una città senza turisti, ma c'ha la cultura, ma c'ha l'industria e quindi fare un lavoro di insieme che sviluppi tutte le potenzialità di questa città, una sorta di made in Venice. Esattamente, poi Baretta si immagina, no? E lei ha ruolo in questo governo, se poi ci beffano facendo l'accordo nel corridoio per le vacanze, quindi Germania, Austria, Slovenia, Croazia, ci tagliano fuori, cioè, è follia. Esatto. Per cui ad esempio la logistica e la portualità hanno un ruolo fondamentale, perché noi siamo una porta d'ingresso, in particolare lo è il nord-est e Venezia è il centro dell'attività anche marittima del nord-est, quindi una portualità che sia fedele agli equilibri delicatissimi della nostra laguna, ma che in qualche modo rappresenti la porta d'ingresso. Quindi Marghera va ripensata in positivo, il porto è una risorsa, dove rilanciamo,
che attrattività diamo? Ecco, io penso che c'è anche una questione internazionale, Venezia resta Venezia, quindi a questo punto scegliamo 4-5 filoni prevalenti, ne abbiamo già citati, e investiamo su di questi e facciamoli diventare in maniera coordinata, non l'uno che prevalga sull'altro, un'economia integrata che consenta alla città di vivere. E poi in quest'ottica, soprattutto per la città d'acqua, c'è il grande problema della residenzialità. Abbiamo visto scendere ancora i dati, no? Esatto, e poi abbiamo visto praticamente l'assenza di turisti ci ha dimostrato fisicamente quanti pochi sono i veneziani che vivono. Allora bisogna pensare a una residenza più stabile. Dovremmo proporre a tutti coloro che hanno fatto bed and breakfast e che probabilmente è il punto più difficile da riprendersi, di incentivare, di aiutarli perché riconvertano da un affitto provvisorio a un affitto stabile, giovani coppie, portare residenzialità. Per portare residenzialità bisogna portare lavoro, quindi quali sono le attività che nella nostra città possono essere implementate, aiutandole ovviamente a inserirsi, e di conseguenza dove si lavora si tende anche ad abitare. Quindi un piano di sviluppo che deve avere un obiettivo di lungo periodo. L'Europa e le Nazioni Unite ci dicono 2030. Sì, va bene, ma forse bisogna addirittura guardare più oltre, quando i nostri nipoti saranno coloro che faranno i sindaci o faranno i consiglieri comunali o altre attività. Tra 20 anni, 30 anni non è lontano come orizzonte. No, senz'altro. Perché... Senta, Baretta, tra l'altro mi fa molto piacere ricordare una cosa e che noi avevamo anticipato una settimana fa e poi abbiamo sentito dire domenica sera dal Premier Conte. Cioè, lei ci disse: stiamo lavorando a una automaticità, cioè l'automatismo del contributo dei 600 euro per le partite IVA, gli autonomi, quindi chi lo ha percepito per il mese di marzo lo percepirà in automatico e aumentato a 800 nel mese di aprile, per il mese di aprile, con i dovuti controlli che lei ha già ricordato, perché magari lo ha percepito chi non ne aveva diritto, eccetera, eccetera. E poi lo ha detto il Premier domenica sera, quindi insomma, ecco, su questo ci sono novità. E poi una precisazione che le chiederei: spesso si è detto 800 euro per aprile e maggio, che non vuol dire 400 e 400, giusto? No, vuol dire 800 per aprile e poi il mese di maggio vediamo se tutto intero o a seconda delle riaperture anche, certo. Perché nonostante tutte le comprensibile disagio si avvia una riapertura molto importante dal 4 maggio. Ci sono milioni di persone in Italia che tornano al lavoro, e anche non solo industria ma studi professionali eccetera. Quindi mentre il mese di aprile è certo che è stato un mese fermo e quindi tutti i 5 milioni di persone, partite IVA e professionisti, hanno diritto ad avere la riconferma aumentata del bonus, certamente il mese di maggio è un po' più complesso e si potrebbe pensare dalla metà di maggio di valutare quali sono coloro che invece sono ritornati al lavoro, questo anche per correttezza di carattere generale. Le confermo anche che l'idea è l'automatismo. Se ci fosse il problema di un controllo diciamo di persone che ne hanno abusato, c'è stato purtroppo alcuni casi, va fatto a posteriori, non può inficiare la velocità che nel frattempo abbiamo realizzato dopo i ritardi iniziali. Adesso si sta procedendo spediti. Baretta, io credo che anche lei ovviamente dal suo osservatorio privilegiato abbia sentito molte perplessità, quindi qualcuno dice: mi permettono di aprire ma non so neanche se aprire, che convenienza ho a farlo, ritardato nel tempo, mi conviene prendere i soldini magari che arriveranno, oppure riapro e per di più cominciano ad arrivarmi le spese, quindi non mi danno più il sostegno perché mi dicono: ah, tu hai riaperto quindi potevi permetterti. E poi ci aggiungiamo anche il nodo delle cartelle esattoriali che ieri ha scatenato la paura con l'arrivo di, mi pare, 1,5 milioni, no, o forse addirittura di più, no? Era 8 milioni di più. 8 milioni forse addirittura pronte. Il numero esatto non me lo ricordo, ma era di vabbè, più. adesso non voglio appunto dire delle inesattezze, però questi sono i ragionamenti che un imprenditore fa. Cosa riapro se magari poi mi perdo il sostegno e mi dicono: ti possiamo far pagare le tasse arretrate,
ti possiamo far pagare tutto quello che c'è da pagare perché tu hai riaperto. Ma sono ragionamenti assolutamente comprensibili, ragionevoli, che devono fare gli imprenditori, devono fare le famiglie, le persone. È una matassa che va sbrogliata con molto senso di responsabilità. Per questo non ha senso fare fughe in avanti, fughe indietro, di lato, di destra, di sinistra, oppure diciamo, creare illusioni. Che bisogna sapere che la ripartenza c'è, è avviata, ha una sua gradualità, quindi chi può riaprire o deve riaprire lo faccia. In molti casi chi riapre potrà far fronte alle spese con le entrate, in alcuni casi non sarà così, perché ad esempio il turismo, anche se dovesse riaprire il più rapidamente possibile, temo che non avrà immediatamente una presenza tale da compensare la perdita, e quindi in quel caso bisognerà continuare con gli aiuti. Cioè è chiaro che più si apre, più non andiamo a una situazione generalizzata, andiamo a una situazione mirata. Ci sarà chi riapre e potrà far fronte, ci sarà chi riapre e non potrà far fronte. Poi io capisco il ragionamento che qualcuno può fare, ma mi conviene aprire o non aprire. Questa è una valutazione molto delicata, perché ha a che fare anche con le valutazioni di mercato. Certo, se non sono aperti i negozi in Italia, o ad esempio un imprenditore i giorni scorsi che lavora nell'abbigliamento mi diceva: ma sì, i negozi in tutta Europa di abbigliamento sono chiusi, io cosa produco a fare? Ma è chiaro che allora in quel caso c'è da fare una valutazione corretta con le filiere produttive. Se altre invece, come giustamente molti imprenditori hanno detto, attenzione che se non si riapriamo perdiamo la competitività con altri paesi e poi siamo tagliati fuori, in questo caso bisogna favorire. Quindi anche un'analisi che con le categorie economiche si può fare, perché loro sanno esattamente come sta il polso. E in questo c'è il problema Veneto e il problema Venezia, che hanno il tema del turismo come al primo posto. Ricordo che il Veneto è la prima regione d'Italia per flussi turistici, e qui abbiamo il problema delle spiagge. Ecco, dicono che ne abbiamo parlato poco, cioè, o meglio, che ne abbia parlato poco il governo. Ricordo ancora che il Premier comunque ha citato il settore, che vale tra il 13 e il 15% del nostro PIL, sempre nell'intervento di domenica sera. Nei giorni scorsi, nelle settimane scorse, anche parlando con gli operatori del settore, la cosa che chiedono di più è certezza e chiarezza, cioè loro hanno bisogno di 20 giorni, un mese di tempo per poter partire. Io penso che bisogna chiarire bene quello che è sembrata non chiarissimo nella dichiarazione del Presidente Conte l'altra sera. Personalmente penso, e per questo sosterrò anche questa tesi dentro il governo, che ormai siamo di fronte all'ultimo mese, diciamo che il 1° giugno si aprono le spiagge con tutte le prudenze che abbiamo detto. Per fortuna le spiagge venete hanno la possibilità, dati gli spazi, di poter organizzare anche il distanziamento meglio di altre, quindi cogliamo anche questa occasione. Il 1° giugno, in maniera tale che in questo ultimo mese si possa preparare, poi se si anticipa di una settimana meglio, lo vedremo, ma si possano preparare tutto quello che serve, ma certezza, cioè chiarezza. Ecco, questo è il punto. Senta Baretta, le chiedo le ultime due cose, così torniamo anche a Venezia. La prima è, ieri sera ci ha anticipato a Ring il presidente Lanci del Veneto, il sindaco di Treviso Mario Conte, come di fatto abbia l'investitura da parte dei sindaci di questa regione di chiedere un incontro a Conte per dire: abbiamo gestito in questa maniera l'emergenza sanitaria, politica, sociale su questo territorio, diciamo, possiamo essere uno degli emblemi nel nostro paese per come è stata gestita, lasciateci qualche libertà in più per quanto riguarda la fase 2. Io credo che l'obiettivo sia poi magari per avere maggiori riaperture. Cito ancora la Germania, cioè la Germania oggi con maggiori riaperture sta vedendo un aumento dei contagi che risale dallo 0,7, l'R con 0, cioè io contagiavo quasi una persona, da adesso da poche ore ne contagio una piena, ecco, insomma, perché poi sono dati in percentuali, ma ecco per dirvi come riaumenta il contagio, la possibilità di contagio tra persone. Quindi secondo lei questa apertura nei confronti del Veneto c'è, o la dichiarazione di poco fa di Boccia che citavamo, uno scontro a distanza che viviamo da ore, rischia di chiudere questo scenario?
Ma diciamo, a me dispiace perché io non ho voglia e non sono abituato a esasperare le polemiche, anzi il contrario. Però mi sembra che il problema sia più con le regioni che non con i comuni, nel senso che, e in particolare diciamo, Lombardia e il Veneto. La Lombardia si è mossa in una contraddittorietà clamorosa, cioè il posto in cui c'è il peggior contagio è stato dichiarato chiusura totale, improvvisamente apertura totale. Il Veneto è stato più attento ma altalenante, diciamo, siamo passati dal coprifuoco a riapriamo. Allora io penso che è corretto invece l'atteggiamento che lei sottolineava, cioè l'ANCI ha diritto di chiedere... Presidente Baretta, perché alla fin fine sono i sindaci di questo territorio, cioè quindi esatto, io se non è la regione sono i sindaci di questo territorio, vanno avanti loro, ma è la stessa cosa poi. C'è stata una dialettica, no, ma sto dicendo l'atteggiamento corretto è quello di non fare annunci, di dire chiediamo al governo nazionale di condividere un piano, certo. Cioè, quello è giusto, cioè, nel senso che noi abbiamo bisogno che ci siano se ci sono delle articolazioni possibili, siano condivise, anche per esempio la questione delicatissima delle spiagge, no? Provate a pensare se per caso aprisse prima la spiaggia di un'altra regione, noi ne avremmo un danno, no? Noi ovviamente potremmo pensare meglio aprire noi per primi, ma quindi c'è bisogno di concordare sia la parte sanitaria, purtroppo siamo ancora il terzo paese al mondo per contagi e quindi massima prudenza, sia la parte economica che soprattutto in alcune delle nostre realtà come il Veneto è molto variegata, perché oltre alle spiagge abbiamo le città d'arte, abbiamo un tessuto manifatturiero tra i più importanti d'Europa, quindi capisco e non è semplice. La Regione potrebbe avere un ruolo, diciamo, di accompagnare meglio questa fase. Senz'altro, poi senza considerare anche che se apre un'altra spiaggia in un'altra regione, certo noi non possiamo recarci, abbiamo capito perché, no, ecco esatto, tra le regioni resta il divieto di muoversi tra le regioni. Baretta, sta per cominciare la conferenza stampa di Zaia, però se abbiamo un minuto ancora con lei, io le vorrei chiedere ancora una cosa. Ho sentito che stava aggiungendo altro e torno subito da lei, ma mi dice, conosce molto bene anche il tema delle infrastrutture e Venezia ha un porto che conosciamo tutti. Cosa cambia nei rapporti con la Cina, anche i commerci aperti negli ultimi tempi con la Via della Seta? A breve cambia ovviamente la gestione di questa emergenza. Nel medio-lungo periodo dobbiamo preoccuparci invece di continuare ad essere centrali sulla Via della Seta, perché rappresenta comunque un flusso, tanto più che la Cina, che pure ha le sue responsabilità in questa vicenda, comunque dallo scacchiere internazionale ne uscirà comunque come un riferimento economico importantissimo. Quindi Venezia e il nord-est ha questo vantaggio competitivo, guai a lasciarcelo sfuggire, quindi gestiamo questo periodo non breve di difficoltà, ma prepariamoci già ad essere comunque il punto di riferimento dei grandi flussi internazionali quando si rimetteranno in moto. Le merci sono ancora in movimento, anche se ridotte, ma soprattutto su questo il porto di Venezia è un punto di riferimento fondamentale. Se creiamo un retroporto che sia, diciamo, in grado di accogliere e smistare le merci, come c'è già, per questo abbiamo fatto la zona economica speciale che consente al porto di Venezia di avere dei vantaggi competitivi, e l'abbiamo estesa ad esempio anche a Murano, perché va favorita anche un'industria così caratteristica della nostra storia e della nostra capacità produttiva. Senz'altro. Grazie davvero, buon lavoro a Pierpaolo Baretta. Grazie al sottosegretario all'economia Baretta, buona giornata, grazie. Allora, credo manchino un paio di minuti davvero per quanto concerne l'inizio della conferenza stampa del governatore Luca Zaia. Io chiederei almeno di far rivedere il nostro amico parrucchiere, era Agostino Davilli, che ieri era ospite a Ring. Va bene, facciamo vedere anche questo, così diamo la possibilità a qualcuno di segnarsi ancora il conto corrente. Combatti il coronavirus con la solidarietà, lasciamolo in onda qualche istante. Poi prima della conferenza stampa di Luca Zaia, ricordavo, c'era in onda a Ring ieri sera sia il parrucchiere, che si è incatenato con il suo socio ieri, che un ristoratore, quindi due temi, due ambiti sui quali si stanno preparando anche delle proteste
in queste giornate perché non gradiscono la riapertura del 1° giugno, questo è evidente. Rivediamo la protesta e poi ci colleghiamo con Marghera, pronti a interromperlo se comincia la conferenza. La catena di plastica arrotolata al collo dal suo negozio non intende muoversi. Agostino, parrucchiere, titolare di un salone di bellezza di Corso Milano a Padova, dopo le nuove disposizioni anti-Covid del governo che prevedono per la sua categoria la riapertura dopo il 1° di giugno, ha scelto un gesto di disperazione per protestare insieme al suo socio Stefano. Questa decisione li mette in ginocchio. Io devo far capire a queste persone che un'attività come la nostra, quando tira sulla serranda al 1° del mese, ha dei costi fissi, perché siamo in 6 qui dentro, quindi 4 ragazzi che lavorano oltre a noi, di 18-20 mila euro al mese, okay? Che ad oggi nessuno ce li ha tolti, non ci hanno tolto un centesimo, ci hanno dato 600 euro che copre 3/4 della nostra solo bolletta della corrente che ci arriva puntuale ogni mese. Agostino e Stefano dal 9 marzo hanno chiuso il negozio, ma hanno pagato lo stesso il mese di lavoro ai dipendenti, che da aprile però sono in cassa integrazione. Il salone, dicono, è già pronto e attrezzato con dispositivi di sicurezza. Noi possiamo aprire domani mattina con mascherine, parafiato, abbiamo un dispenser con una colonnina per gel mani per sanificare per tutti i clienti, visiere per tutti i lavoratori loro, kimoni usa e getta. Abbiamo tutto quello che ci serve per mettere in sicurezza noi, i nostri ragazzi, i nostri clienti e saremo più pericolosi noi che un autobus con 20 persone a bordo o un museo aperto. Ma fatemi capire, io non capisco se un negozio di 100 metri con 2 persone dentro, con tutte le dovute precauzioni possibili e immaginabili, è più pericoloso di un autobus che può essere quello con 20 persone a bordo. L'associazione dei commercianti del centro di Padova si è unita alla protesta dei 2 parrucchieri ed ha appeso drappi neri alle porte dei negozi. La riapertura per la vendita al dettaglio è prevista per il 18 maggio. Rispettiamo le regole, fateci però lavorare. Questo è il messaggio che attraverso i microfoni affidano alle istituzioni. E lavorare, ripeto, vuol dire tirare su questa la mattina e sapere che tu ogni mese hai 18.000 euro di costi e devi in qualche modo farli quadrare. Okay? E se questi signori pensano che io domani mattina vada in banca a fare un finanziamento o mutuo per pagare i debiti che loro mi stanno facendo fare o per pagare il loro alto stipendio, si sbagliano di grosso. Siamo disposti alle restrizioni che prevedono, perché siamo disposti veramente a tutto. Fateci lavorare anche con un operatore e un cliente che ci diano delle direttive, ma aspettare giugno per noi è un bagno di sangue. Allora, credo stia cominciando la conferenza stampa del governatore Luca Zaia. Intanto ci segnalano che proprio, ed è la nostra Ilaria Marchiori a dirlo, davanti alla sede della Protezione Civile a Marghera, dove ormai tutta la regione non solo sa che c'è l'appuntamento stampa con il governatore, c'è una protesta, una manifestazione dei parrucchieri, quindi vediamo se riusciamo poi a garantirvi anche queste immagini, queste prime immagini in base a quanto ci dirà proprio Ilaria Marchiori. È morto a Venezia l'ex DC, l'ex senatore Marino Cortese, tra i leader veneti della sinistra nella Democrazia Cristiana, malato da lungo tempo, nella sua lunga carriera politica era stato anche consigliere regionale in Veneto, partecipando nel 1970 alla stesura dello statuto, assessore comunale a Venezia, poi nell'87 la sua elezione in Senato, dove era rimasto fino al 92, uomo di grande cultura. Marino Cortese era stato anche presidente della Fondazione Querini Stampalia, giusto dirlo, non l'abbiamo ricordato un poco fa con Pierpaolo Baretta. So che lui stesso, Baretta, aveva messo il suo cordoglio sui social, postato il suo cordoglio sui social, perché chiaramente è un personaggio molto noto che viene a mancare a Venezia. Questa suturazione della ferita di Genova, dice il Premier Conte, vi abbiamo parlato dell'ultima campata del nuovo ponte dopo il crollo del Morandi, giunge in un periodo di particolare emergenza. Non avremmo mai pensato di affrontare un'emergenza del genere, sanitaria, economica, sociale. Con gli altri leader siamo tutti consapevoli che in Europa è la più grande tragedia, la più grande sfida che affrontiamo dal dopoguerra a oggi. Lo ha detto il Premier Conte nel suo intervento dal cantiere del ponte per il completamento dell'ultima campata. La fase 2, Dadone,
mentre sta per arrivare Luca Zaia, in vista della graduale ripresa delle attività imprenditoriali, nel rispetto delle norme sul distanziamento sociale, intendiamo adottare misure che facilitino le nuove occupazioni di suolo pubblico, in particolare per i pubblici esercizi e per le attività culturali. Siamo stati i primi a parlare in queste settimane, lanciando un appello a tutti i sindaci, lo ricorderete, dobbiamo allargare i plateatici dei ristoranti, perché i ristoranti avranno necessariamente meno tavoli, oltre ai meno tavoli avranno anche meno persone che si sentono in animo e in piena sicurezza di andare a mangiare in questi ristoranti, ma almeno dobbiamo consentire a queste attività di riprendere nella loro pienezza, per quanto ristrettezza, e lo sappiamo molto bene. E così il Ministro della Pubblica Amministrazione Fabiana Dadone in audizione alla Camera, e quindi dice ciò, l'occupazione del suolo pubblico sia più facile, oltre che più facile, diciamo, magari se non gratuita, chiaramente molto meno esosa per questo tipo di attività. Arcuri, dal 4 maggio distribuite 12 milioni di mascherine al giorno, per inizio scuole a settembre arriveremo a 30 milioni. Ecco il governatore Luca Zaia, sentiamo, inizia la conferenza stampa. Buongiorno a tutti. Inizierei, un saluto anche a tutti coloro che sono collegati. Inizierei, scusate, siamo arrivati un po' correndo oggi al punto stampa, perché abbiamo fatto la videoconferenza stamattina, abbiamo fatto la giunta in videoconferenza, abbiamo fatto la videoconferenza con i direttori generali e poi la unità di crisi che si fa diciamo alla bisogna quando c'è la necessità, e si è fatta anche l'unità di crisi che si è appena conclusa. Vi darei subito i dati, quelli generali del bollettino. Siamo a 328.000 tamponi, sono 8.260 tamponi in più rispetto a ieri, e quindi la macchina è stata riparata, è stato riparato il registrattore, quindi la macchina è tornata a regime. In isolamento ci sono 7.886, sono 163 persone in meno rispetto a ieri, vedete che il numero scende sempre di più. Siamo ormai una popolazione in isolamento, eravamo arrivati a numeri molto più importanti. Abbiamo di positivi 17.708, più 129. Ovviamente questo fa parte della politica dei tamponi. Voi vedete che ogni giorno abbiamo sostanzialmente 8-9 mila, anzi 9 mila tamponi in più, e voi capite che su 9 mila tamponi, se volessimo fare anche il conto della serva, abbiamo 129 positivi su 9 mila tamponi praticamente. Ricoverati sono 1187, ci stiamo pian piano avvicinando alla fatidica soglia dei 1000. Eravamo arrivati a 2000, se vi ricordate, 2100 eravamo nel picco, sono meno 35 rispetto a ieri. Terapie intensive continuano a scendere, 120, meno 3. I dimessi sono 2508, più 42, quindi 42 dimessi in più rispetto a ieri. Quindi si sta uscendo dagli ospedali, finiscono le cure e ovviamente ci sono questi risultati. I morti in ospedale sono 1102, più 18, in totale sono 1408, quindi 1408 in ospedale e fuori. I nati sono nelle ultime 24 ore 77. Guardate, io oggi non aggiungerei altre notizie, ma brevemente vorrei fare una piccola riflessione rispetto a quello che sta accadendo. Sempre a braccio, ragionando a voce alta e condividendo alcune riflessioni. Penso che sia fondamentale ricordare da parte mia alcuni aspetti. Lo dico perché vedo commenti, ovviamente non dei veneti,
Però è giusto spiegare che questa regione, fino a venerdì scorso, il giorno dell'adozione della famosa ordinanza dell'asporto, per capirci, penso fosse venerdì o giovedì scorso, noi abbiamo applicato sempre i DPCM in maniera restrittiva. Ve lo ricordo perché noi siamo quelli che, quando nel DPCM c'era scritto cartolerie, librerie e negozi per abbigliamento per bimbi aperti tutti i giorni, noi abbiamo scelto di aprire solo 2 giorni alla settimana. Siamo ancora oggi con un'ordinanza in piedi fino al 4 di maggio che prevede che i supermercati siano chiusi la domenica. Siamo quelli che hanno introdotto il principio dei 200 metri da casa quando il DPCM prevedeva nelle vicinanze di casa. Quindi non posso accettare che qualcuno dica che i veneti sono irresponsabili. I veneti sono persone per bene e penso che la nostra comunità lo abbia dimostrato in questa emergenza in maniera impeccabile. E non a caso il mondo intero guarda il comportamento dei veneti e cosa è accaduto in Veneto. Dall'altro è pur vero che nel momento in cui si vedono ovviamente necessità di dare delle risposte ai cittadini, penso che i veneti e soprattutto il loro rappresentante, cioè il sottoscritto, non si possa girare dall'altra parte. Qui fuori abbiamo ad esempio una categoria importante della nostra economia che sono le parrucchiere, i barbieri, l'estetista, insomma è economia vera, reale, sono artigiani. Vorrei ricordarlo a qualcuno che magari ogni tanto fa il sorrisino, sono degli artigiani, delle artigiane, hanno diritto al rispetto ed hanno diritto a delle risposte. E io penso che quindi in questa direzione ci siamo mossi ad esempio per i cibi da asporto, ci siamo mossi per dire che si va da soli a comprare il cibo da asporto, che può essere la pizza piuttosto che il panino o quant'altro, lo si consuma a casa e chiusa lì. Non ci vedo rischi sanitari in un'operazione del genere, anzi, ma lo si fa anche perché molte imprese sono aperte. Vorrei ricordare che se le strade sono piene non è perché la Regione ha fatto provvedimenti speciali, è perché il governo a un certo punto ha deciso di autorizzare i codici Ateco, di autorizzare contemporaneamente le deroghe per i codici non previsti, di autorizzare contemporaneamente anche i silenzi assensi delle prefetture. Ma non lo sto dicendo per allocare colpe, lo sto dicendo per l'obbligo che tutti noi in teoria dovremmo avere, che è quello della verità e della chiarezza. Allora, se qualcuno ha fatto pasticci, deve solo riconoscere che li ha fatti, punto. Di errori ne facciamo tutti, io per primo, però penso che la vera storia di questa partita sia questa. Penso non sia stato sbagliato autorizzare i codici Ateco, penso non sia stato sbagliato autorizzare il regime delle deroghe, penso che addirittura si dovesse fare di più. Oggi abbiamo degli indicatori che ci dicono che si può allargare, almeno lo dicono in Veneto, poi io non ho la presunzione per parlare a nome degli altri colleghi perché ogni regione ha una storia a sé dal punto di vista epidemiologico e sanitario. Però è pur vero che se autorizziamo o firmo un'ordinanza nella quale si prevede che tu puoi uscire da casa da ieri sera alle 6 e andarti a fare la passeggiata senza star lì col metro a pensare quanto distante sei da casa, ma pur sempre nel territorio comunale, pur sempre uscendo da soli, pur sempre con la mascherina, penso che questo sia un grande segnale che si dà di attenzione, di fiducia e anche di solidarietà nei confronti dei veneti che si sono fatti 2 mesi di quarantena senza batter ciglio. Punto. Qualcuno lo vede come un atto sovversivo, io no. Peraltro sono in buona compagnia, c'è la Liguria, c'è Friuli Venezia Giulia, non parliamo dell'asporto, no? Fa sempre notizia quello che fa il Veneto. Voglio ricordarvi che sono le Marche, c'è l'Emilia Romagna, c'è la Liguria, c'è mezzo mondo, però ormai abbiamo capito che il problema in questo paese è il Veneto. Allora, io non vorrei che qualcuno pensasse che abbiamo, siccome leggo anche da qualche parte è ricerca di visibilità, guardate, io primo non ne ho bisogno, secondo non mi interessa, che è chiaro, no? Non ho nessun progetto di scalate nazionali o di scalate politiche, non l'ho mai avuto nella mia vita, figuratevi. Avete modo di andare a controllarvi tutte le mie dichiarazioni, registratevele, ma lasciateci lavorare in pace, perché noi siamo in difficoltà, come al solito, quando si avvicinano le elezioni, cosa vi dico ogni volta? Finitela con ste manfrine,
perché poi abbiamo difficoltà a lavorare, perché una telefonata che tu magari fai a un tuo interlocutore nazionale, magari del governo, in un tempo di tranquillità, assume connotati inspiegabili magari in qualche altro momento nel quale si avvicinano le elezioni, qualcosa. Guardate, io sono concentrato sui Veneto, lasciateci in pace. I Veneti hanno bisogno del loro governatore, punto. Ai Veneti dico questo: abbiamo fatto queste ordinanze, non escludo di farne anche qualcun'altra di aggiustamento, perché abbiamo istanze che arrivano. Abbiamo istanze che arrivano ancora di altri cittadini che ci dicono: ma il fuori regione, nella regione si può andare nella casa, nella seconda casa. Anche qui vorrei spiegare: si va individualmente, da soli, nella seconda casa, si va per controllare o per vedere se uno ha dei lavori da fare o quant'altro, non si alloggia lì, si torna a casa. Allora, da un punto di vista sanitario sfido chiunque a dirmi che questa è una messa a repentaglio della salute. Cioè uno esce di casa con la mascherina, da solo, medica si mette su anche i guanti di lattice, parte da Mestre, da Marghera dove siamo oggi, cito una località che ha bisogno magari di essere citata, va nel Nevegal a controllare se l'abitazione è caduta con la neve oppure no, e torna a casa, ma che ha messo a repentaglio la salute di chi? Allora, vedete che ci vuole anche del buon senso. Ai Veneti cosa dico? Dico che ci sono, io le ordinanze le ho firmate, non le revoco, questo è poco ma sicuro. Se qualcuno ha la speranza che io revochi ordinanze, che sbaglia indirizzo. Se qualcuno è convinto che sono illegittime, le impugna. E dico ai Veneti: fate attenzione, perché noi siamo sotto la lente di ingrandimento, quindi cerchiamo di uscire con la mascherina, tutto a posto, perché troveranno sicuramente qualche scusa per dire che è l'assalto alla diligenza. Noi siamo persone per bene come Veneti e non le facciamo ste robe. Alle forze dell'ordine, che ringrazio, a tutti coloro che controllano, che so che fanno un lavoro immane, chiedo, come si può dire, il buon senso del buon padre di famiglia, che è quello che in giurisprudenza non esiste una legge, ma si cita sempre, no? Il buon senso del buon padre di famiglia, che è quello dell'approccio di capire che, insomma, bisogna anche capire che se uno non ha la mascherina, gli dici: guarda, torna a casa e recuperati una mascherina se lo trovi fuori in passeggiata. Non è che gli piazzi 400 euro di multa perché ti metti a fare il giurista e dici: ma il DPCM e l'ordinanza, e capite che sennò diventa una guerra tra poveri. Io penso che ci voglia tolleranza, applicare per carità le leggi, ma anche fare un'azione di accompagnamento e di comprensione nei confronti di un popolo che è rimasto 2 mesi in casa. Guardate, voi siete testimoni come me, io non ho visto ammassamenti ieri sera alle 6, io sono uscito, non ho visto ammassamenti alle 6, ho visto persone da sole con la mascherina che si facevano la passeggiata, tanti ci hanno mandato la foto in mezzo ai campi, in campagna, ringraziando, grazie. Cioè, il rapporto con la natura abbiamo ripristinato. Noi non se cerchiamo il conflitto sociale, se cercassimo il conflitto sociale, avremmo evitato di fare ordinanze, avremmo risposto ai cittadini: guardate, restate in casa, è colpa di Roma. Questo avremmo fatto. Ma lo si capisce questo o no? Guardate che noi potevamo fare così e nessuno mi poteva smentire. Avrei detto: c'è un DPCM, vede? Invece noi siamo convinti che in questa fase non servono casini, ma servono buone azioni. E i Veneti sono in prima fila, questo volevo dirvi. Allora, la preoccupazione qual è? Io faccio appello al governo e continuo a dirlo perché si rovesci il principio di ragionamento. Stabiliamo, come vi ho detto ieri, quali sono le regole per mettere in sicurezza la nostra vita, che è quella che avete fatto anche voi, no? Siete usciti di casa per venire qua con la mascherina, con i guanti, vi fate il vostro lavoro ormai da 2 mesi qui, assieme a me, utilizziamo tutti, tranne in questo frangente per me, la mascherina. Io mi sono protetto con questa. Io 60, quanti giorni sono? Io non ho utilizzato altre mascherine. Penso una volta, forse perché non ce l'avevo, questa. E dico, e nessuno è venuto a dire a voi che la conferenza stampa deve avere il plexiglass e altre robe.
o no? E quindi se noi stabiliamo le regole minimali che debbono essere adottate non solo dai singoli ma anche dalle strutture, ne viene fuori che il negozio, se aveste un negozio, se avessimo un negozio, cominceremmo a dire: devo far entrare poca gente perché non devo ammettere gli ammassamenti, devo suggerire che stiano distaccati 2-3 metri in base al negozio, gli dirò che all'ingresso debbono trovare il gel per igienizzarsi le mani e anche per l'uscita, e devono entrare con la mascherina. Io dovrò essere come esercente con la mascherina e i guanti, e finisce lì. Non serve scrivere una Treccani di norme per ogni attività. Guardate che si stanno incasinando, e la prova qual è? Che prima le messe non si possono fare, adesso sembra che si possono fare, che prima sembrava che una roba fosse certa eppure no. Ad oggi siamo veramente in balia delle onde, e la dimostrazione, la prova concreta sono le parrucchiere e i barbieri e tutta quella categoria delle cure estetiche. Ma sarà mica possibile, addirittura si sono inventati in Veneto la mascherina adesiva. Se uno va a tagliarsi i capelli, si mette la mascherina adesiva in faccia, l'operatore avrà le mani igienizzate, le forbici saranno sterilizzate perché ormai erano anche prima previste i trattamenti con gli ultravioletti e quello che è, o l'alcol o quello che volete, taglia i capelli, tutti e due hanno la mascherina, va a casa, paga, è finita lì. Cioè, dov'è il problema? Se il problema fosse così violento, perdonatemi, allora vuol dire che dobbiamo chiudere tutti quelli che fanno fisioterapia, dobbiamo chiudere tutti gli ambulatori medici, tutti quelli che fanno attività sicuramente di altissimo profilo in un'emergenza, ma che comunque da un punto di vista formale si avvicinano nel contatto umano molto di più addirittura di quello che si potrebbe fare tagliando i capelli. Lo dico perché mi sembra che poi posso dire una roba, vi sfido, nessuno ha capito cosa accadrà, perché io ad esempio nel DPCM che ho letto tutto non ho ancora capito cosa accadrà o cosa dovrebbe accadere per le uscite di casa. Si dice che si apriranno i parchi, ma non c'è scritto poi una riga dopo perché tutti potranno uscire di casa e andare in giro. Si preannuncia che arriveranno altri provvedimenti. Io spero che nottetempo la notte e il giorno porti buon consiglio a questo governo. Lo dico solo, ma lo dico in maniera costruttiva. A noi veneti interessa ripartire. E poi c'è tutto il tema del turismo, che è un tema che ci inquieta. Il turismo perde dei 50.000 posti di lavoro che si perdono in Veneto, 35.000 sono del turismo. Il turismo è in grossa difficoltà, non possiamo vedere le pubblicità nei giornali austriaci e tedeschi che ormai definiscono un corridoio con la Croazia perché nessuno si sta interessando a livello internazionale dei nostri rapporti e per dire che noi comunque apriremo le nostre località turistiche. Guardate, io penso che si possa affrontare e recuperare anche il tempo perso. Allora, sulla chiusura tutti parlavano della Germania che non ha chiuso, ok, io sono convinto che sia stata utile fare la quarantena e utilizzare le misure restrittive che sono state adottate, però è pur vero che adesso siamo tutti sulla stessa griglia di partenza, non è che ancora possiamo andare avanti col freno a mano tirato, pensavo veramente gli altri ci fregano del tutto. Ai veneti infine, è l'appello che faccio, oltre di rispettare le regole, l'appello veramente di farlo fino in fondo, perché se ci fosse un ritorno di fiamma dell'infezione si torna come il gioco dell'oca alla casella di partenza. Guardate che non è escluso che si possano avere dei focolai e tutto è direttamente proporzionale al nostro comportamento e quindi dobbiamo fare veramente un grande lavoro di squadra. Domande ragazzi? Rosato Martino Di Paolo. Buongiorno Presidente. Ciao. Mi sembra che una delle preoccupazioni che emergono alla luce del decreto del governo sia senza dubbio quello della, come dire, da una parte la ripartenza industriale, dall'altra però la condizione in cui versano ad esempio le famiglie per quello che riguarda la ripresa della scuola. Tu hai citato il turismo che è un altro settore in ginocchio. Ecco, su questo ieri ci sono state per la verità, ieri anche oggi, molte critiche, molte osservazioni, anche abbastanza polemiche. Da parte della Regione... Io non vedo i giornali, quindi non l'avevo visto.
Beh, ti informiamo noi. E da parte della Regione è possibile un percorso di accompagnamento? Tu qualche settimana fa parlavi, noi vogliamo accompagnare le nostre imprese, vogliamo accompagnare il nostro turismo. Ma noi, guarda, Filippo, noi facciamo tutto quello che si può fare, cioè gli assessori sono, tutti gli assessori che ho incontrato anche stamattina in giunta, in videoconferenza, sono attivati per i loro comparti. Sulla scuola stiamo facendo tutta una serie di attività, ma vi ricordo che il tutto non prescinde che noi vogliamo un parere del Comitato Tecnico Scientifico Nazionale, stiamo parlando di bimbi, stiamo parlando di persone e di operatori che devono essere sereni e poter lavorare in sicurezza, ove sia possibile. Vogliamo creare anche un network di più realtà per le famiglie. È il vero tragico problema, assieme a quello dell'occupazione che oggi le famiglie hanno, che è quello dell'accudimento dei minori, dei bimbi in generale. Quanto alle polemiche, guardate, io potrei rispondere in 3000 modi, però vi dico solo una cosa: le cose che facciamo noi come ordinanze le fanno un po' tutte le regioni, a iniziare da quelle, diciamo, dello stesso colore politico del governo, punto. Cioè, non aggiungo altro. Guardate, leggevo, sembra che il sindaco di Firenze, verificheremo, abbia annunciato che vuole riaprire le scuole. Se ci riesce o se ha avuto un'idea per riaprire le scuole, cercheremo di capire cosa fa, ma non mi risulta che sia della Lega o del centrodestra, mi risulta che sia un sindaco di centrosinistra, per cui perché noi dobbiamo diventare il parafulmine di tutti quelli che hanno qualcosa, vogliono avere forse la vera motivazione, un po' di visibilità in questa partita? Non lo so, cioè, penso che questa partita non debba crescere nel dibattito con le offese, no? Cioè, non vedo un dibattito sano in questa partita. Mi avete mai sentito offendere qualcuno? Se tu hai argomentazioni meglio delle mie, le porti, punto e basta. Allora, apriti il cielo perché Zaia ha aperto alle passeggiate, andate a suonare i campanelli dei condomini, dite: guarda, io sono venuto a dirti che Zaia ha sbagliato a liberarvi, andate a suonare i campanelli, no? Invece di fare le interviste sui giornali, e magari vi rispondono anche più velocemente. Scusa, non ho capito prima il tuo accenno, magari potrebbe anche interessare chi ci ascolta. Dicevi, ma smettetela di dire che io ho ambizioni nazionali, che voglio diventare questo, voglio diventare quello, perché questo mi crea problemi. Sì, perché è un sistema per lordare il nostro lavoro. E ti spiego, ve l'ho sempre detto, ogni volta vi dico, ogni volta che sono le elezioni io sono perennemente candidato a tutto, lo sapete, no? E io ogni volta vi dico, mi faccio dei buchi di 5-6 mesi rispetto a rapporti che consolidi nel tempo, nei quali quando vai a Roma ti guardano per storto e dicono: ma sto qua adesso, cosa c'è che abbiamo niente da fare? Cioè, lasciateci tranquilli, lasciateci lavorare. A noi non ce ne frega niente di quello che faranno nelle elezioni, altre robe, noi siamo qui concentrati sul lavoro in Veneto. Se volessi fare politica farei tutt'altro di dichiarazioni e di attività. Ve l'ho detto prima, uno che vuole far casino prende, non fa ordinanze e dice: colpa di Roma, colpa di Roma. Mi avete mai sentito di queste robe? Cioè, se c'è un problema cerco di risolverlo come deve fare un amministratore, appunto. E poi i cittadini non è che li puoi distinguere in base a cosa votano o cosa pensano. I cittadini sono tutti uguali. Lo dico perché vedo che la stanno sempre più buttando in politica. Sembra che tutto quello che faccio, che facciamo, abbia una finalità recondita, nascosta, c'è sempre un retro pensiero. Stiamo semplicemente, adesso guardate, adesso stiamo aumentando il numero dei tamponi, finirà che diranno che col tampone ci sarà qualcosa dietro, chissà cosa avranno in mente per fare scalancia, per favore. Allora, una marea di perditempo abbiamo. No, io avevo soltanto, poi sto zitto, ci sono un paio di osservazioni che a proposito delle ordinanze o dei provvedimenti che possono interessare. Allora, la Lega Navale, immagino siano i proprietari di barche, dicono benissimo andare a fare manutenzione nelle barche fuori comune, ma quelli che ce l'hanno nel proprio comune possono farlo, perché l'ordinanza parla di manutenzioni fuori comune nel territorio regionale. Mica una pazienza proverbiale. Ma guardate, stamattina ci è arrivato un quesito, scusate, ci è arrivato un quesito sui ciclisti e il quesito prevede:
Ma se Zaia ha detto che il distanziamento sociale in bicicletta deve essere, in generale nelle uscite, deve essere di almeno 1 metro, no? Uno esce da solo in bicicletta e ne incrocia un altro che è in bicicletta, la distanza deve essere di almeno 1 metro. E non si può, perché se si accumulano tante biciclette una a 1 metro dall'altra, viene fuori che c'è un corteo e quindi si infettano tutti. Ma scusate, ma nella legge vi ho detto almeno 1 metro, uno può andare anche a 100 metri in una bicicletta dall'altra, capite? Cioè, adesso il chiarimento lo diamo in diretta, anche se nel proprio comune la barca si può riparare. Ma del resto c'è anche una... posso dire, non serviva per un altro motivo. Se ammettiamo le uscite per l'attività motoria nel territorio comunale, se uno va a fare l'attività motoria e raggiungere il natante o l'imbarcazione che ha, è sempre in regola. Se dopo ci va anche dentro, non fa nessun reato perché è casa sua, e quindi di cosa stiamo parlando? Io non voglio offendere nessuno, però sentite, sfioriamo i platani bendati contro mano a 200 all'ora, tutti i giorni. Ma su questo e questo è un problema proprio che non è un problema. C'era una nota della Lega Navale, eccetera. L'altra domanda, e finisco, un artigiano veneto di Schio che lavora in Toscana ringrazia, ha scritto il nostro giornale, ringrazia per il lavoro che state facendo e dice: io per tornare qui ho fatto un test sierologico che mi ha prescritto il medico di famiglia, l'ho fatto in un centro medico e posso tornare. Sarà possibile in futuro anche in Veneto magari sottoporsi a test sierologici del sangue? No, scusa, prima non di... ho capito. Il medico di famiglia toscano ha previsto? Sì, vabbè, sì. Ma quando arriva qui deve farsi la quarantena, appunto. È per questo previsto. Ma non ha fatto nulla di straordinario il medico di famiglia. Cioè, ha ordinato un tampone, punto. Cioè, quello che fanno tutti i nostri medici di famiglia in Veneto. Non capisco dov'è la straordinarietà di sta roba. Un test sierologico del sangue, più che un tampone, ha detto. Sarà andato a farselo in un laboratorio, ma non... Cioè, è un esame quantitativo, ci dà le immunoglobuline, punto. Cioè, se facevamo un tampone avevamo la positività in ugual misura, perché è un test molecolare che rintraccia l'RNA del virus. Okay. Cioè, nel senso che magari può essere suggestiva la roba, ma spiegata scientificamente non ci vedo nulla di straordinario. Allora, Emiliano, Antonella Prigioni successivamente, si prepara Ilaria Marchione, andiamo in questo ordine qua. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Parlando con gli artigiani, parlando con molte persone, emerge la difficoltà sempre degli aiuti economici, dei fondi. Anche lei l'altro giorno ci parlava di un ritardo da parte delle banche, e sto parlando di Roma, Nazionale, insomma, come ritardo. Le chiedo, ma questi fondi, questi aiuti ci sono o è soltanto uno spot del governo? Ma guarda, allora, rispetto alla cassa integrazione oggi ci sarà un ulteriore comunicato, ho chiesto anche dettagliato da parte dell'assessore Donazzani, l'avete già distribuito? Boh, verrà distribuito, in cui vi spiegano proprio passaggio per passaggio cosa è stato fatto in regione, perché vedere gente che va in TV, anzi io non la vedo, mi raccontano, che va in TV a dire che la regione Veneto non ha fatto nulla per la cassa integrazione, guardate, io mi metto il cuore in pace, perché sono esattamente gli stessi che andavano in TV a dire che avevamo dato la sanità ai privati, sono esattamente gli stessi che andavano in TV a dire che le Olimpiadi erano una farsa e non avremmo mai portate a casa, sono gli stessi che dicevano che il patrimonio umanitario del Prosecco era un'invenzione perché non c'era neanche il dossier, vi ricordo, sono gli stessi che dicevano, posso fare una lista, che avevamo dimezzato le terapie intensive, sono riusciti persino a dire questo. Io non so se ci fosse, come si può dire, una penalità per ogni cazzata che uno dice, c'è gente che sarebbe oggi squattrinata in rovina. Io non punto però il dito sulla regione, io parlo proprio di No, ciò guardate, che ci è stato promesso. Poi c'è l'altro tema di finanziamenti alle imprese, che è quello dei famosi 400 miliardi. Però non si è ben capito rispetto a questo. Io, guardate, non faccio polemica, me lo chiedi te, vedo le imprese che mi dicono vabbè, alla fine è come andare a chiedere un prestito, ma c'è una piccola differenza, c'è una montagna di carte per arrivare in cima alla vetta, hai qualche difficoltà, insomma qua tra il pubblico c'è qualche imprenditore che fa così e non ci siamo messi d'accordo.
Grazie Presidente. Prego. Buongiorno Presidente, Ciao. che cosa ne sa di questo studio segreto dell'Istituto Superiore di Sanità per cui i tecnici direbbero che insomma, la situazione è più grave di quella che sembra e quindi il ritardo della riapertura e più restrizioni di quelle che si potevano prevedere per il 4 maggio? Non ve lo so dire, ma abbiamo scoperto un nuovo strumento durante questa crisi che sono gli studi segreti. Sarebbe già il secondo? Allora, io ti faccio una domanda. Può essere che uno studio possa essere segretato per tutta una serie di motivazioni, no? Il che non vuol dire che bisogna negare ai cittadini l'informazione, ma ci possono essere anche dei temi che vanno affrontati per non dar vita a panico. Però mi dovete spiegare per quale motivo, se così fosse, i responsabili della sanità per legge, che sono i governatori, non ne sanno nulla. Cioè, se io allestisco 1000 terapie intensive e tu c'hai lo studio segreto che dice che ce ne vogliono 10.000, se me lo dici non dubitare delle mie capacità, dimmi che ce ne servono 10.000, magari c'è anche qualcuno in grado di mettere in piedi 10.000, no? E quindi non si capisce, non vorrei fosse sempre, no, come si può dire, la coperta che sposti da un posto all'altro per coprire, è sempre corta. Vedo che adesso di moda c'è lo studio segreto, abbiamo un dossier pronto per qualsiasi evenienza, non te lo so dire, non te lo so dire. Guarda, io ho massimo rispetto della comunità scientifica, non banalizzo nulla, perché penso che sia fondamentale anche per i cittadini capire che stiamo giocando con la morte, nel senso che non è che il virus è una roba, però è pur vero che continuo a vedere nei quotidiani la classifica dei contagiati per regione. Secondo me è inutile, è inutile. Tu non puoi paragonare i contagiati che ha il Veneto con 320.000 tamponi con quelli di qualche altra regione che deve ancora iniziare a fare tamponi. Di cosa stiamo parlando? Se voi guardate la classifica mondiale, vedete il Brasile, se non ricordo male, deve avere 60.000 contagiati in tutto il Brasile. Io non c'ho niente contro il Brasile, anzi, cioè mio nonno è nato in Brasile, figuratevi. Però dico, non è plausibile che uno Stato così grande abbia meno contagiati del Veneto in proporzione. Cioè, capite che non tornano i conti. E quindi dipende Ho visto una bella dichiarazione di Boris Johnson, non so se l'avete vista. Dopo 20.000 morti ha detto che veramente ha visto la morte in faccia e adesso è un nostro discepolo. Cioè, a me spiace e ho visto e siamo tutti felici della sua guarigione, ma ci mancherebbe. Però vi ricordate quando dicevo agli increduli basterebbe portarli in terapia intensiva per capire, ecco, la sua prima dichiarazione è stata questa: ho visto la morte e bisogna prendere in mano la situazione. Noi eravamo degli sprovveduti anche per qualche cittadino italiano che diceva che non serviva a far tutto sto casino. Sì, buongiorno Presidente. Ciao. Due domande. Allora, la prima riguarda le dichiarazioni fatte dal Ministro Boccia: chi sbaglia si assumerà le conseguenze, pagherà le conseguenze eventualmente di aver portato ad un aumento dei casi di emergenza sanitaria. E a questo proposito la Germania che allenta le misure restrittive e aumenta il tasso di contagio. Come commenta queste? Ma la seconda non ho capito chi è che dice questo della Germania. No, nessuno dice questo della Germania. Lo avete dedotto oggi... voi? No, oggi sui vari giornali, quotidiani online, no, non abbiamo dedotto. Guarda, il tema è che oggi siamo entrati in una fase di convivenza. Mi spiace che il Ministro Boccia si riferisca in questo modo, perché essendo un membro di governo, un componente importante del governo, fra l'altro colui che tiene il rapporto con le regioni, avrebbe dovuto prima evidenziare che noi abbiamo votato tutto quello che il governo ci ha proposto. Non si ricorda mai nessuno, ma le regioni hanno votato tutti i provvedimenti del governo. Siccome c'è l'intesa, per evitare di fare cagnara, anche se alcune cose non passano, quindi c'è stata totale solidarietà da parte delle regioni. Poi dico che lui dice chi mette a repentaglio poi ne pagherà il conto. Ricordo che il governo ha l'obbligo della vigilanza, per cui se è convinto che qualcuno mette a repentaglio la salute dei cittadini e magari noi non ce ne siamo accorti, il governo ha l'obbligo di intervenire impugnando anche le ordinanze, ma lo fa per il Veneto, lo fa per la Toscana, per l'Emilia Romagna,
per le Marche, per il Lazio, per il Piemonte, per la Liguria, per tutti quelli che hanno fatto, perché qua non si va a colore politico, si va a ordinanza. Approfitto perché poi c'è stata un po' di confusione dopo le comunicazioni fatte dal governo e all'indomani poi quelle regionali, quindi c'è molta confusione tra i cittadini proprio che ci telefonano, ci chiedono chiarimenti. Ora ovviamente non le sto a riportare tutte le domande perché sennò non ne usciamo più, però il camper può essere considerata una seconda casa. E poi una ragazza, io gliene riporto perché... Però potrebbe rientrare il camper nelle attività di manutenzione come barche, imbarcazioni e aerei, sì, velivoli. Bene, e questa. E poi c'è questa che, vediamo cosa rispondiamo, una fidanzata... Prima del 4 maggio, quindi questa settimana, dovrebbe accompagnare il fidanzato ad una visita medica perché da solo non può muoversi, i genitori non possono accompagnarlo e vivono nello stesso paese, quindi stesso comune. Ma guardate, allora, intanto la mia vicinanza a tutti i fidanzati, compagni separati, cioè tutte le persone, coppie che vivono questa tragica separazione ormai da 2 mesi. Abbiamo... Ma dove sei Amorosa? Un pelo fuori dal confine con Padova. No, perché ho avuto un'istante. No, allora, intanto va tutta la mia solidarietà, per me congiunti vuol dire morosi, amiche, tutte le categorie vanno bene, nel senso che solo un paese incivile può pensare che l'incontro fra 2 persone in una coppia avvenga solo se è consolidato da scartoffie, quindi questo è vergognoso. Dall'altro devo dire che secondo me, descritta la situazione come l'ha descritta, cioè l'impossibilità di andarsi da solo, dovrà avere un accompagnatore e un'accompagnatrice, a prescindere che sia la fidanzata. Per cui nell'autocertificazione ci scrive documenta l'impossibilità, appunto, e dà il valore nell'autocertificazione dell'appuntamento che dovrà scrivere in autocertificazione, mi sto recando accompagnando il signore e quindi non ci vedo problemi. Se poi in perfetta forma di salute e stanno facendo una visita, che so, dall'oculista, dall'oculista magari potrebbe avere problemi di vista, dal dermatologo per un brufolo, cioè è difficile giustificarla, però penso che ci siano tutti i presupposti. Abbiamo anche istanze di una marea di ragazzi e ragazze che ci chiedono l'extra regione per raggiungere il partner, il moroso, e pensate a tutte le zone di confine, fra l'altro, no? Il Veronese con la Lombardia, piuttosto che Rodigino con l'Emilia Romagna, insomma, secondo me andrebbe autorizzato tutto, io la vedo così. Le faccio l'ultimissima domanda. Se poi ci dici esattamente l'indirizzo ti posso dire anche con chiarezza se puoi andarci o no. Se è la terza volta che mi domandi sta roba. Me la chiedono, se non si fida le faccio vedere, no? Perché poi magari pensa sia personale, ma no. L'ultima, l'ultima, qui siamo bersagliati, sembra assurdo ma è così, su domande che riguardano invece toilettatura per animali. Lo so che continuiamo a parlarne, però... Posso dire, annuncio Vobis, annuncio a tutti che abbiamo fatto una circolare autorizzandola, ma non è stato facile perché abbiamo voluto anche questo dar struttura, quindi consegna individuale solo su appuntamento, quindi consegna dell'animale da parte del proprietario, che esce di casa da solo per accompagnare l'animale alla toilettatura. La finalità è igienica e su appuntamento. Guardate, tra l'altro molte regioni hanno già autorizzato, noi abbiamo voluto fare un approfondimento e quindi questa è autorizzata. Allora io faccio il solito giro, poi ritorniamo in sala e chiudiamo, se non c'è altro. Per loro c'è il quesito, sui siti c'è già la circolare che ovviamente vi diffonderemo.
Nicolussi Moro, Corriere del Veneto. Prima domanda, su cosa potrebbero vertere le altre ordinanze che lei ha detto che potrebbe firmare? Una l'ha appena detta. Se le facciamo sono di aggiustamento. Ad esempio è stata citata la storia dei camper, che era uno dei temi che ci sono stati segnalati. Ci potrebbero essere altre ordinanze di aggiustamento, ma ripeto, non per cercare la rissa, perché tutto ha una logica. E per cui stiamo facendo degli approfondimenti anche mutuando le ordinanze fatte in giro per l'Italia, che secondo me non è un segnale, come si può dire, di Babele gestionale, ma è un segnale di essere vicini ai cittadini. È inevitabile che la vicinanza del governatore ai suoi cittadini sia maggiore rispetto a quella che può avere un ufficio di Roma, ed è altrettanto vero che un sindaco è ancora più vicino ai suoi cittadini del governatore. Cioè funziona così, e la Proloco è ancora più vicina al suo cittadino, concittadino, del sindaco, del governatore di Roma. C'è nulla da offendersi, funziona così. Seconda domanda della Nicolussi Moro, oggi 64 morti in più, cioè rispetto alle 8 di ieri mattina, non era mai accaduto, 42 solo a Verona, com'è possibile? Ma guardate, in Verona abbiamo fatto riunione anche stamattina, c'è sempre i focolai delle case di riposo, e peraltro guardate, vi faccio solo un esempio, Sì, dopo c'è anche il tema che non tutti erano attualizzati perché li hanno caricati in ritardo, sì, questi dati. Volevo dire che spesso vengono caricati con 24-48 ore anche 3 giorni. C'è anche un tema pratico, però al di là di questo i morti ci sono. E il tema, faccio esempio, Asiago, voi sapete che noi facciamo il tampone per la presa in carico del paziente, no? Sono stati tamponati 4 pazienti, dopo non so 2 o 3 giorni, quanti giorni? 3 giorni, rifanno i tamponi per eccesso di zelo, tutti 4 positivi. Erano entrati negativi. E uno dice, si sono infettati in ospedale. Beh, intanto l'ospedale non è il posto più sicuro per andare a passare la giornata, no? Ma non sono infettati. Cioè, vi ricordo che il tampone, ve lo vorrei dire a tutti gli esperti che capiano tutto del tutto, che il tampone ci dà la positività al 7° giorno. Cioè, la letteratura ci dice che non è che il primo giorno che ti infetti viene fuori, perché bisogna beccare il virus. 7° giorno. Il test rapido, secondo i nostri, ci dà la positività all'11° giorno. Quindi se quei tamponi sono stati fatti al 4°, 5° giorno, 6° giorno, il test ancora non è in grado, il tampone non è ancora in grado di intercettare il virus e quindi risulta negativo. Per questo si dice che il tampone è una foto di quell'istante. 3 domande del direttore del giornale di Vicenza, Cetti. La prima, in Veneto per uscire rimangono obbligatori mascherine e guanti. Il DPCM... Sì, guanti o gel, non è obbligatorio il guante. Il DPCM di Conte parla di fortemente consigliate. Dal 4 maggio, secondo lei, prevarrà l'ordinanza o il decreto? Prevarrà che se io esco di casa mi metto la mascherina, nel senso che io trovo assurdo. Allora, se dovessimo fare una sintesi di questa storia, è la mascherina, o no? Basta. Vuoi vivere, devi mettere la mascherina. Vuoi fare la roulette russa con la tua vita, gira senza. Il problema è che non lo puoi fare perché metti a repentaglio anche la vita degli altri. Perché purtroppo in questo caso la scelta non è individuale ma è collettiva. Per cui quelli che sono allergici alla parola obbligatorio sappiano che questa qui è come una profilassi. Cioè, purtroppo è di comunità perché coinvolge tutti noi. La seconda domanda è in questo filone, sempre col contrasto ordinanza di PCM. Le seconde case, uscendo dai comuni di residenza... Però posso aggiungere, ho i miei dubbi che il Comitato Tecnico Scientifico abbia detto che è consigliata la mascherina. Vedremo il testo finale. Anche per questo, cioè sempre nello stesso filone, ordinanze di PCM, seconde case fuori dal comune di residenza. Da lunedì quale decadrà? L'ordinanza? Da lunedì quale? Dal 4 maggio. Siccome... La nostra decade, perché fino al 4, e dopo vedremo cosa si potrà fare. Terza domanda. Ma guardate, come quella della Sporto, sembrava un'eresia e poi è stato annunciato dal governo che la Sporto sarà permesso, appunto. Le risulta che il decreto del governo preveda dal 4 maggio che nei mercati si vendano solo alimentari, mentre lui ha già dato l'ok anche a piante, fiori e vestiti per bimbi?
Non ve lo so dire, ma l'ordinanza che ho firmato io va bene, perché i vestiti per bimbi sono una necessità, è giusto che, siccome sono autorizzati i negozi, non capisco per quale motivo non si possano vendere nel mercato. Pederiva Gazzettino. Per questa settimana l'ordinanza si pone in conflitto con il decreto, in particolare per le passeggiate. Non teme il rischio di sanzioni a carico dei cittadini elevate sulla base del DPCM governativo? Ma guardate, il rischio delle sanzioni c'è sempre e comunque, però voglio anche dire una roba, che la sanzione c'è chi la subisce e chi la eroga. Io dico a tutti di mettersi una mano nella coscienza, perché se cominciamo ad andare a multare la gente perché cammina in virtù di un'ordinanza, vuol dire che è saltato il sistema sociale. Paolo Brinis, Mediaset, TGCOM24. Sul TG1 il commissario Arcuri ieri ha detto che Zaia fa sempre polemiche, parentesi, più o meno, dice Brinis, e ha promesso mascherine a 38 centesimi. I farmacisti e chi le produce però sono tutti arrabbiati. Ma intanto io non faccio polemiche e mi spiace che il commissario Arcuri dica questo, perché non ho mai polemizzato. Se dopo è lesa maestà, allora ne prendo atto. Ho semplicemente detto che a 50 centesimi i nostri produttori non riusciranno a produrre le mascherine. Non sto difendendo l'idea che dobbiamo pagarle di più, però sto difendendo con obiettività l'idea che il costo di produzione oggi di una mascherina prodotta in Italia chirurgica è assolutamente, come si può dire, non può giustificare un prezzo di vendita di 50 centesimi. Punto. Il direttore Domenico Basso di TVA pone due domande politiche. Cosa pensa del calo della Lega a livello nazionale dei sondaggi? A cosa l'attribuisce? Sul tavolo della leadership salgono le sue quotazioni. Questo secondo lei vuol dire che il Paese ha più bisogno di concretezza che di politica aggressiva? Ma no, guardate, intanto i sondaggi lasciano sempre il tempo che trovano. Parlo contro i miei interessi una volta per tutte. Ve l'ho detto anche l'altro giorno o ieri, natura non faccia il salto, no? La natura non fa salti, quindi come li fai in avanti li fai anche indietro, ma è la storia della vita, no? Per cui oggettivamente io non ho mai guardato i sondaggi, penso che fare sondaggi in questo periodo siano anche, come si può dire, avendo fatto io anche statistica all'università, la prima roba che impari è che deve avere dei campioni rappresentativi. Questo è un periodo, fra virgolette, atipico da un punto di vista statistico, no? Perché c'è una comunicazione intanto che è tutta appiattita sul coronavirus, e quindi come fai a valutare la forza e l'azione anche della politica quando la politica di fatto è ai lati in questo momento, perché ci sono gli amministratori, ci sono i medici, cioè quando mai abbiamo visto tanti medici come in questi 2 mesi sui giornali? Mai. Allora quindi confrontare sondaggi di un periodo particolare su un'attività particolare e farne una trasposizione e con proiezioni, no, decisamente no, ma lo dico anche per me, cioè secondo me si ringrazia sempre per la fiducia, ma i sondaggi sono un'altra roba, e poi se uno deve governare in base ai sondaggi deve stare a letto tutto il giorno. Seconda domanda, si profila come data per le elezioni il 2 e il 5 ottobre, però pare ci sia una fortissima resistenza anche da regioni come la Campania che le vogliono prima. Lei conferma che il fronte compatto dei governatori delle regioni che devono andare al voto sul voto in estate? Io le confermo che è stato fatto un bel lavoro da parte del Ministro quando ha fatto il primo provvedimento, la prima bozza che abbiamo condiviso tutti, che prevedeva la finestra estiva. Penso che la storia ormai, l'attualità ci stia dando ragione. Vi ricordate quando ho detto sarà difficile giustificare di non aver fatto le elezioni a metà luglio quando apriranno tutto prima? Se le date saranno confermate, il 1° giugno sarà tutto aperto, bar e ristoranti compresi, e dovremo dire ai cittadini il 1° giugno guarda che tu fra un mese e mezzo non potrai andare a votare perché qualcuno ha detto che era impossibile andare a votare. A me sembra veramente, anche perché le votazioni, voglio ricordare che sono in linea col droplet, perché è vietato l'assembramento e c'è il distanziamento sociale, cioè proprio sembra fatta su misura per il virus la legge per le elezioni. Quindi io auspico che si torni alla soluzione della finestra estiva per le regioni. Chiosa la Nicolussi Moro, che poi pone una domanda alla Lanzarin, quindi la proveremo dopo, ma le sue eventuali ordinanze potrebbero riguardare anche le messe, le sante messe? Ma guardate, cioè le ordinanze stiamo valutando
stiamo valutando tutti gli aspetti. Io spero che per le messe il governo si metta una mano sulla coscienza e veda di risolvere questo problema. La figuraccia è già stata fatta, adesso si trovi una soluzione, ma non perché bisogna avere un atteggiamento bigotto o prono al mondo. Io sono cattolico, ma lo guardo in maniera laica sta roba. Se tu dici che in una chiesa non si può entrare per una celebrazione dove puoi stabilire le distanze, dove puoi stabilire tutte le regole del mondo, perché comunque sono spazi grandi, vuol dire allora che chiudi i supermercati, che chiudi tutte le attività, cioè, è sempre un fatto di reciprocità, no? Cioè, non sta in piedi, ma infatti ne viene fuori una contraddizione. Così come dire che non si può giocare a tennis, che controindicazioni ha? C'è anche la rete che ti divide. Rete Veneta Antena 3, poi avremo una domanda per l'Ansalino, poi possiamo chiudere. Sì, ecco, 2 domande di categoria, quindi così finiamo. Allora, ma se 2 fidanzati devono... No, la prima, i motociclisti dicono noi come dobbiamo comportarci, e la seconda invece riguarda l'Iron Beach, l'associazione di windsurf, che dice possiamo praticare, non possiamo praticare, noi stiamo lontani, lo facciamo comunque singolarmente. Ma questa è l'attività ludica sportiva che in teoria dal DPCM è ancora bloccata. Parlo degli Iron e quindi di quello... E quindi ad oggi non è risolto questo tema. Questo è un tema da approfondire, no? Dell'attività ludica e sportiva e individuale. Cioè, riguarda anche l'apertura dei parchi a questo punto. Sì, faccio un esempio. Il giocatore di golf, come può mettere a rischio la sua salute e quella degli altrui che gioca in isolamento, no? O il giocatore di tennis, o chi fa arrampicate, ne dico un'altra. Quindi questo è un tema che assolutamente oggi rappresenta un punto di domanda importante. La motocicletta è un mezzo di locomozione, per cui serve per muoversi, ovviamente per finalità chiare, che sono andare a lavoro, per problemi di impegni inderogabili o quant'altro, quelli che diciamo, sono giustificabili per la moto o per la bicicletta, e punto. Se l'intendimento è utilizzare la motocicletta per fare una scampagnata, un'uscita la domenica o il sabato come eravamo abituati a fare, e io non sono motociclista, e ne viene fuori che non puoi, perché hai solo l'attività motoria nel territorio comunale. Oppure puoi andare in teoria a vedere la casa, la seconda casa, ecco, ci vai invece che in macchina, in motocicletta. Però deve essere intesa come un mezzo di locomozione come gli altri, non l'aspetto turistico, ludico, eccetera. Certo, grazie. Prego. Posso, Presidente? Prego. Ma sempre a rigor di logica, i mercati all'aperto, noi sappiamo che sono stati organizzati e in più siamo all'aperto, ma ci sono soltanto alcune categorie che possono operare, e sì, parlo degli ambulanti, altri no. Quindi le chiedo anche semplicemente e banalmente perché posso andare a prendere il vestitino per mio figlio o le piantine senza mancare di rispetto a nessuno, perché non posso andare a prendere un paio di scarpe se non ho la necessità o altro. Sì, peraltro c'è anche una risposta a una FAQ, mi viene in mente, del governo, che dice che i negozi che vendono scarpe o abbigliamento, se hanno la sezione bimbi, possono aprire, ovviamente non vendendo il resto della produzione. Quindi in teoria uno che ha un banco di abbigliamento e c'ha anche i bimbi potrebbe andarci senza vendere quello per gli adulti. Guarda, io spero che si risolva velocemente, perché a questo punto dovrei riscrivere un DPCM in Veneto e dopo viene fuori che vogliamo fare i fighi primi della classe. C'è da dire che ho letto da qualche parte, ma verificatelo, lo verifichiamo assieme, quindi non lo so, da qualche parte bisogna che mi informi, sembra che forse la Lombardia abbia previsto l'apertura dei mercati, ma è da verificare. È una notizia che ho sentito proprio camminando stamattina, la voglio verificare. Io a questo punto passerei una domanda. Sì. L'assessore Lanzarini ha incontrato. Sì, ho parlato. No, ne ho parlato prima, sono qui ovviamente a manifestare degli operatori, delle operatrici, delle parrucchiere, quindi artigiani, no, del mondo della conciatura, quindi va la nostra vicinanza, ma non lo dico per semplice solidarietà,
l'ho detto sempre in questi giorni, penso che non debba essere una tra le categorie da penalizzare. Troviamo la soluzione della messa in sicurezza e secondo me rappresenta la banalità della mascherina e dell'igienizzazione, punto, cioè non c'è altro da dire, cioè non ci vedo altri problemi. Dopodiché io ve l'ho detto il primo giorno che sono contrario ai box in plexiglass e spero di aver dato un utile contributo all'eliminazione. Passo la parola a Lanzarin e grazie e buongiorno a tutti. Assessore Lanzarin, per ora una domanda, voi avete domande per l'assessore tu Filippo, Ivana? Io veloce. Allora faccio prima la domanda. Avevo solo al Presidente una domanda che mi era rimasta, ma è una domanda velocissima e semplicissima. Siccome si legge continuamente di stanziamenti, fondi straordinari da parte del governo, sussidi, sostegni, ad oggi la Regione Veneto quali finanziamenti ha ricevuto? Noi ricevuti? Sì. Abbiamo 117, 114 per la sanità. Sì. E poi siamo dei pagatori di tasse, perché se scrivete, dobbiamo abituarci, quando scriviamo i soldi che riceviamo da Roma, dobbiamo dire anche quelli che diamo a Roma. Pensate, come dire uno, no? Io lo dissi un giorno al ministro Tremonti, da colleghi, io ho detto: è inutile che facciamo fare le dichiarazioni agli amministratori, voi sapete che noi abbiamo l'obbligo, giustamente, di fare la dichiarazione dello stato patrimoniale, perché è giusto che uno metta agli atti quello che ha. Io ho detto: però oltre a dire ho una casa o un appartamento, fammi dichiarare anche i mutui che ho, perché se no finisce che qui qualcuno, lo spaccato c'è sempre su ste robe. Vedi che l'esperienza ministeriale magari. Quindi paghiamo circa 15 miliardi all'anno di residuo fiscale in Veneto e lo lasciamo a Roma. Ci hanno dato 114 milioni di euro. Questa è la frase giusta. Meno dell'1%. Assessore, la domanda è unica per ora, se non ce ne sono altre, la pone la collega Nicolò Simone. Se ci può anticipare velocemente le linee guida del piano sul riavvio dell'attività programmata negli ospedali. Rispondo anche molto velocemente, nel senso che usciamo domani con la circolare, quindi con la presentazione del piano, quindi lo presenteremo domani. Domani non mancheremo di presentarvelo. Altre domande? Sì. Ilaria Marchiori. Buongiorno Assessore, scusi, una domanda che ci è stata rivolta da una telespettatrice. Non ha ben capito quale sia la differenza, se riusciamo a spiegarla in maniera anche semplice, tra il test sierologico quantitativo e qualitativo. Ma allora, il test rapido è che è quello con la goccia di sangue e quindi è quello quantitativo. Qualitativo è quello invece sierologico col prelievo del sangue. Certo. Su cui però c'è il famoso progetto Lippi Plebani, su cui c'è la sperimentazione. La illustre interviene dicendo se può raccontarci un po' di più su come è andata con le parrucchiere, ma in particolare se almeno potrebbero vendere i prodotti in bottega. No, allora io ho ricevuto questa delegazione di parrucchieri estetiste della provincia di Venezia e non solo, chiaramente hanno espresso il loro disappunto rispetto, insomma, a questa categoria che sta sicuramente soffrendo, insomma, come altre categorie artigiane. Ho spiegato che la competenza su questo è una competenza nazionale, non una competenza nostra, che però noi, insomma, anche in conferenza delle regioni, in cabina di regia, insomma, abbiamo già osservato, come anche altre regioni, insomma, la necessità di dare delle risposte a queste categorie, insomma, che stanno effettivamente soffrendo e stanno avendo grossissime difficoltà. Signori, buona giornata, domani. Allora, dunque, si chiude così la conferenza stampa del governatore Luca Zaia. Avete visto e sentito molti temi che tra poco riepilogheremo anche con Ilaria Marchiori, al centro, avete visto, di un simpatico siparietto con il governatore Zaia.
più di 328.000 tamponi, non abbiamo sbagliato, anzi si doveva fare di più, ha risposto al governo per quanto riguarda la fase 2, non escludo altre ordinanze, ha risposto a Boccia su nostra precisa domanda, gli ha detto il governo ha l'obbligo di vigilanza, quindi se sbagliamo sono loro a dover intervenire, i congiunti sono tutti, quindi anche i fidanzati, al tema di cui si è parlato molto in questi giorni, camper, oltre alle seconde case, alle barche, ai velivoli, ci sono anche i camper inclusi per questi spostamenti di controllo. Ok alla toilettatura per gli animali, vedo che in tantissimi ce l'hanno chiesto appunto ed è stato uno dei nostri spunti dati al governatore che evidentemente troveranno ulteriore definizione nei prossimi testi. Allora, saluto e ringrazio il professor Giorgio Palù, virologo di fama mondiale, lo ricordiamo sempre, che è collegato con noi. Buonasera, buongiorno professore, grazie per essere con noi. Allora, ha visto il breve accenno poco fa anche nelle domande, la risposta non solo di Zaia ma anche di Manuela Lanzarina, assessore alla sanità, i test sierologici. Due qualità differenti, molto discussi, il governo parla di questa sperimentazione per 150.000 persone mi pare a breve, ci aiuta a capire di più e sa perché le chiedo questo contributo professore? Perché ieri sera ho seguito l'intervista di Sileri, un po' ci ha spaventato perché già sappiamo che non sono così attendibili, poi ci aiuterà lei a capire. Per di più ci dice che danno la risposta, ci fanno sapere se noi abbiamo sviluppato gli anticorpi, ma addirittura questi anticorpi potrebbero sparire nell'arco di qualche tempo. Allora, cosa possiamo spiegare con chiarezza ai nostri telespettatori, professore? No, guardi, cercherò di spiegare cosa succede in un organismo quando un virus, un patogeno, un microbo infetta. Beh, quello che avviene, questo lo dice ormai tutta la storia della virologia, delle malattie infettive, che normalmente quando si supera l'infezione, come si supera? Guarendo dall'infezione, concomitantemente si sviluppano degli anticorpi nel sangue, nelle secrezioni, che testimoniano, uno, che è avvenuta l'infezione e due, che l'abbiamo superata perché sono le difese che noi esercitiamo. Quindi nell'evoluzione il nostro sistema immunitario dunque ci ha consentito di difenderci dagli invasori. Gli invasori sono i microbi, sono anche le cellule o le tossine che noi produciamo, le cellule tumorali nel nostro organismo. Questa si chiama immunità. Quindi immunizzazione vuol dire è il modo con cui il sistema immunitario viene incontro al patogeno, immunità quando risponde con gli anticorpi, ma può rispondere anche con cellule cosiddette citotossiche, sono i linfociti che ci difendono anch'essi dagli invasori, dai virus, dai tumori, da altre forme di malattie. Allora, quindi quando si manifestano questi anticorpi che noi misuriamo, i cosiddetti test sierologici, perché dove si trovano? Come detto nelle secrezioni, ma nel 99% dei casi noi andiamo a studiare il sangue, quindi la frazione liquida che è il siero, quindi test sierologici perché sono test fatti sul siero. E quando troviamo questi anticorpi, con buona ragione possiamo dire che noi abbiamo superato la fase acuta di malattia e così avviene per il 90% delle infezioni acute. Quindi, quando compaiono anticorpi è un segno che noi ci siamo immunizzati, ma ci siamo anche protetti. Dico 90% perché ci sono virus, per esempio, che ci infettano, si integrano nel nostro genoma, l'epatite B, l'HIV o altri virus che restano persistentemente, si nascondono nei gangli del sistema nervoso centrale o periferico e quindi persistono, ma direi, ecco, per questi c'è una risposta anticorpale che dimostra che è avvenuto il contatto, l'esposizione, che ci siamo immunizzati. Non è detto che siamo protetti, ma nella maggior parte dei casi, quando ci sono gli anticorpi, siamo protetti. Bene, data questa spiegazione generale, veniamo al caso di specie, cioè questo nuovo virus, il SARS-CoV-2, che per la prima volta si è presentato, diciamo, al mondo, all'uomo, ha colpito la specie umana e l'ha trovata vergine dal punto di vista immunitario, perché non c'erano difese, perché non c'era stato il patogeno. Allora, cosa significa cercare gli anticorpi? È
è un approccio per fare diagnosi, vuol dire che si è venuti in contatto. C'è un altro approccio che è quello che se ne parla sempre dei tamponi, è cercare direttamente il virus, ma diciamo, ecco, si fa una gran parlare sui test sierologici, ma sono precisi, non si è mai detto quanto non siano precisi o quanto non siano stati valutati anche i cosiddetti test al tampone. Ce ne sono di vari tipi che determinano un gene, 2 geni, 3 geni, addirittura dipendono dallo stato di positivi e falsi negativi, no? Anche nei tamponi, così come cioè, fotografa il momento acuto, no? E quindi io potrei aver contratto il virus ieri, se oggi faccio il tampone magari risulto negativo. Ho dato una spiegazione giusta? Esattamente. Quindi quando noi parliamo di sensibilità, che è la capacità di rivelare uno stato di malattia, e questa sensibilità per i tamponi generali, ce ne sono vari test, è del 70%. Cosa vuol dire? Che se lo trovo negativo non è detto che io non sia infettato, ok? Allora, i test serologici invece si possono fare una volta sola, solitamente dopo che uno ha evidenziato i sintomi, oppure ha avuto un tampone positivo, oppure non ha avuto il tampone positivo, manifestato dei sintomi ugualmente, oppure non lo sappiamo. Quindi servono... Scusi, professore, perché il test sierologico si può fare una volta sola? Perché se lei lo trova positivo vuol dire che quel soggetto ha incontrato il virus. Quindi i test serologici hanno un valore di diagnosi, possono assistere la diagnosi diretta che è quella del tampone, anche un altro valore che è quello epidemiologico. Ci servono a dire con precisione quante persone sono venute in contatto con il virus, perché una volta che sono venute in contatto da un agente estraneo, noi per forza sintetizziamo delle difese, montiamo delle risposte immunitarie. Però quindi, per assurdo, professore, mi scusi perché questo punto è molto importante, se le aziende come tutte, come alcune si stanno organizzando, acquistassero i test sierologici per i propri dipendenti, potrebbero fare questi test ripetuti a distanza, che ne so, di un mese, no? Ai dipendenti, non è che si può fare una volta solo. Certamente, okay. Questo test ci dice è avvenuto in contatto, non solo ci dice questo, ma ci dice anche da quanto tempo, perché può misurare la risposta anticorpi, si chiamano di vari isotipi, di varie classi. Sono le IgM, le prime che si formano dopo 4 o 5 giorni, le IgG che si formano dopo 7, 15 o 20 giorni, oppure le IgA, che sono immunoglobuline secretori che si trovano nelle secrezioni, che in questo caso sono molto importanti per questo virus, perché le potremmo rintracciare, e alcuni studi americani e cinesi lo dimostrano già, sono quelle che si alzano molto prima, e se noi le cercassimo nelle secrezioni le troveremo forse prima ancora. Quindi ci dicono quando è avvenuta l'infezione, dove, in che distretto si è manifestata, se è un distretto mucosale, oppure se siamo immuni. Ecco, veniamo al quesito dell'immunità. Ho detto che servono per stabilire il contatto e quindi ci danno il preciso denominatore, per cui oggi se andassimo a vedere in base ai tamponi effettuati qual è la mortalità in Italia, dovremmo dire che è del 14%. Sappiamo da studi in Cina, in Corea, la stessa Germania federale, che la mortalità probabilmente non è questa, ma è del 2-3%, ma questo lo sapremo esattamente quando avremo un parametro esatto per dire quanto il virus si è diffuso nella popolazione, non solo chi ha avuto sintomi, ma anche i soggetti asintomatici che magari non hanno mai fatto un tampone o non possono farlo perché, uno, il tampone è un test alquanto lungo da fare, non possiamo tamponare, tra virgolette, tutta la popolazione, e 3, perché non sarebbe sicuro, nel senso che ha una sensibilità del 70%. Ecco, Bene. professore, 3 quesiti molto rapidi. Vedo qui Maria Grazia ci chiede, è vero che utilizzando il plasma si può guarire? No, è vero che più che altro si stanno facendo dei test, in tantissimi hanno messo a disposizione dopo essere guariti il proprio sangue perché sia un contributo alla scienza, ma ancora no, cosa possiamo dire di più su questo, professore? Punto a cui venivo. Allora, trovare gli anticorpi vuol dire che siamo immuni? Cosa vuol dire immuni? Siamo protetti? Vuol dire che non possiamo più reinfettarci con questo stesso virus? Quindi se rincontriamo il virus non ci infettiamo, non manifestiamo sintomi? Ecco, allora,
diciamo che ci sono molte evidenze. Una è quella a cui lei ha appena citato, il fatto che noi utilizziamo il plasma di soggetti convalescenti, lo hanno utilizzato i cinesi prima di noi, non hanno fatto certo degli studi rigorosi clinici vuol dire avere un controllo, pazienti non trattati, e avere pazienti trattati con il siero di pazienti convalescenti e vedere la differenza. Ecco, abbiamo usato, come molti farmaci, li abbiamo usati in forma compassionevole, non avendo nulla di meglio abbiamo provato tutto quello che ritenevamo utile, oppure abbiamo usato farmaci attivi contro l'HIV, contro l'influenza, contro il virus di Ebola per trattare il coronavirus. Ma abbiamo usato anche il plasma di sieri convalescenti, l'hanno usato in Cina, lo stiamo usando a Brescia, con risultati che ovviamente non saranno sicuramente probanti finché non abbiamo uno studio controllato, ma ci dimostrano che sono efficaci. Quindi vuol dire che quando si formano questi anticorpi sono protettivi, e lo dimostrano tutta una serie di studi, almeno 15 già pubblicati, che si rilevano con i test sierologici sono neutralizzanti. Cosa vuol dire neutralizzanti? Che se prendo questi anticorpi, prendo il virus, li cimento con delle cellule che sono suscettibili all'infezione, quegli anticorpi impediscono al virus di infettare le cellule. Quindi sono anticorpi che per definizione mi proteggono da una reinfezione. Ovviamente, quanto a lungo mi proteggono? Se mi possono proteggere da un virus che troveremo il prossimo anno, o qual è la concentrazione o la soglia di concentrazione di anticorpi che servirà a proteggermi, questo lo dovremo studiare, e questi studi sono in corso anche in Veneto, l'ho sentito citare col professor Plebani, abbiamo attuato un protocollo per valutare proprio queste cose. Quindi voglio dire, la storia della virologia, le infezioni acute, la produzione di anticorpi che sono neutralizzanti, in larga parte neutralizzanti, tutta la storia che conosciamo, quei 6 coronavirus prima di questo nuovo coronavirus che hanno infettato l'uomo, sono 6, con questo fa 7. Quindi quelli del raffreddore, addirittura ci sono esperimenti degli anni 80-90 che dimostrano che soggetti volontari che si sono reinfettati con il virus contro cui avevano prodotto anticorpi erano protetti. Ci sono gli stessi studi pro SARS e con la MERS che dimostrano che questi anticorpi perdurano per più di 3 anni e proteggono dall'infezione sperimentale nell'animale. E ci sono studi con questo SARS-CoV-2, il nuovo coronavirus, che dimostrano che questi anticorpi nella maggior parte dei casi sono neutralizzanti. Quindi, per una approssimazione, che vuol dire, la medicina non è una scienza esatta come la chimica e la fisica, ma ovviamente procede per tentativi, per conoscenze che si acquisiscono e per analogie, per quello che conosciamo. Quindi tutta la storia del coronavirus, non solo nell'uomo, ma negli animali, le ricordo che oltre 100 specie diverse colpiscono gli animali, tra quelli a cui noi molto vicini, cani, cavalli, bovini, felini, quindi i gatti. Tutti questi animali sviluppano anticorpi neutralizzanti e una volta che sono infettati sono protetti almeno per 1 anno, 2 anni. Ecco, ci sono già studi che dimostrano che gli anticorpi neutralizzanti, sono studi condotti a Boston, all'Università di Harvard, con questo nuovo virus, dimostrano che la cinetica di eliminazione è tale che forse perdurano per 1 anno. Quindi non tanto come gli anticorpi prodotti contro la SARS e la MERS, ma per 1 anno. Quindi presumibilmente, ecco, con le eccezioni, con i caveat che le ho detto, quanto durano, qual è la soglia o la concentrazione che protegge, e ci proteggeranno contro un virus molto diverso da questo che magari si affaccerà sulla faccia del globo tra 1 anno o 2 anni. Ecco, con questi quesiti però noi possiamo... Professore, grazie, perché è molto interessante quello che lei ci ha aiutato a comprendere e le notizie che ci ha dato. Le chiedo 2 flash, perché purtroppo sono già fuori anche con i tempi della pubblicità, però 2 flash ancora. Il primo, stiamo comprendendo che il caldo incide poco, è così? Allora, guardi, se guardassimo l'Africa, in realtà dovremmo dire che il caldo protegge. Ma bisogna vedere i tamponi, no? O i morti, certo. Non sappiamo quale sia la capacità diagnostica nell'Africa, però tenga conto di un'altra cosa importante. Nell'Africa l'età media della popolazione
quindi oltre il 60% sono sotto dei 50 anni, che è giusto il contrario di quello che avviene nei paesi occidentali. Quindi sono soggetti giovani in larga parte, 20-30 anni, che sono naturalmente più resistenti all'infezione. Sappiamo del caldo che diciamo tutte queste infezioni respiratorie, ma soprattutto ancora una volta, le ricordo tutti i umani che conosciamo, d'estate si sono attenuati. Noi il raffreddore da coronavirus l'abbiamo tutto d'inverno, quindi c'è una mitigazione del caldo. Quanto questa funzionerà? Beh, sappiamo anche dalla storia di questo secolo, c'è un'altra pandemia del 2009 dell'influenza, la cosiddetta H1N1 variante suina, che si è manifestata in aprile, si è mitigata in estate, è ritornata d'inverno ed estate poi si è estinta, ma questo virus adesso circola tra di noi dal 2009 in avanti, quindi questi virus possono ritornare. Quello me lo ricordo bene. Senta, professore, ultimo davvero flash, non so se ha visto la Germania con le riaperture, il rischio, l'R con 0 come si dice, che era 0,7, quindi potevo contagiare, perdonate nel calcolo, 0,7 persone, quindi neanche una, ora è risalito, quindi con le aperture ognuno può contagiare una persona, cioè è un rischio che corriamo anche noi. Cosa ci vuole dire su questo? È un rischio che corriamo anche noi, nel senso che è documentato. L'R con 0 da noi nel Veneto, perché lo vedo tutti i giorni, quindi è stabilizzato oppure va su e giù da 0,8, 0,6, 0,7 e 5-6 giorni che si attesta, diciamo, in una spalla che non decresce in maniera significativa. L'R con 0 è il numero che ci dice la riproduzione basale del virus. In parole più semplici, quant'è contagioso il virus, quante persone, quanti contatti una persona che è infettata nel periodo in cui è infettata può contagiare. Quindi se questo numero era all'inizio forse vicino a 3, è sceso a 2, poi a 1 e sotto di 1, però dobbiamo estinguerlo il più possibile. Allora, se si sofferma vuol dire che cosa? L'R con 0 dipende da 3 fattori essenzialmente: dal numero di soggetti infetti, da quanti sono i contatti e da quanto è il periodo dell'infezione. Allora, i contatti sono sicuramente aumentati per via di, diciamo che c'è stata un'apertura. E allora, se i contatti sono aumentati, ecco che abbiamo la spiegazione per cui l'R con 0 invece di scendere con progressione rapida si attarda. Quindi questa è la risposta. Chiaro. E vale per la Germania come per l'Italia. Certo, certo. Senta, professore, va bene, la saluto e la ringrazio davvero come sempre. Quella cosa che il gruppo sanguigno A fosse più suscettibile al Covid-19 era una bufala, vero? Ricordo bene? Parla ancora con me? Sì. Il gruppo sanguigno A più suscettibile. Non c'è una dimostrazione scientifica. Ah, ecco, infatti la ricordavo, infatti. Va bene, grazie davvero al professor Giorgio Palù, grazie e buon lavoro, buona giornata. Grazie a lei. Allora, c'è la pubblicità, ma restiamo, ecco, pazienza ancora qualche minuto, perché ho già visto Ilaria Marchiori inquadrata con Sandro Ponchio. Ciao Ilaria, riepiloghiamo un po' quanto detto da Zaia, tantissimi spunti proprio dalle tue domande, ma la prima, e la devo fare per conto in nome del governatore Zaia, insomma, il tuo fidanzato abita fuori comune? Allora, in questo caso io direi che la privacy è la cosa migliore a cui mi posso appellare. Va bene, però va bene. devo dire anche che questo significa farsi portavoce delle tante richieste che ci arrivano dai nostri concittadini, perché effettivamente lo sapete anche voi, insomma lo sai anche tu Ferdinando, perché arrivano a tutte le nostre redazioni, è una delle domande più frequenti che ci vengono rivolte. Insomma, sappiamo bene che con tanti mesi di chiusura in casa, e soprattutto chi ha il fidanzato lontano, e purtroppo c'è anche chi ce l'ha fuori regione, questa è una delle prime domande che si vuole rivolgere e al governatore e poi al Premier Conte, anche se arrivare al governo è un po' più difficile nonostante ci siano le FAQ sul sito del Ministero. Per cui insomma sono davvero tantissime le domande che ci arrivano in tal senso, e noi ce ne facciamo portavoce.
ahimè anche facendo pensare che siano personali, cosa che invece non sono, però questo è proprio per dare delle risposte ai nostri cittadini che speriamo abbiano avuto. Dunque, nel caso in cui si debba accompagnare, come la domanda che gli è stata rivolta, un fidanzato che sta nel proprio comune di residenza, che ha bisogno di andare a una visita perché da solo non è in grado, il governatore ha detto che con le opportune autocertificazioni lo si può fare, anche perché se è impossibilitato e non c'è nessun altro, una fidanzata lo può fare. Ha anche detto, mi viene da dire che lo può fare anche in questo caso un amico, ovviamente con tutte le precauzioni del caso. Il Presidente ha anche detto che però se fosse per lui aprirebbe tutto e permetterebbe a tutti i fidanzati di potersi vedere, perché secondo lui non è giusto, non è corretto che un rapporto di coppia, un rapporto di fidanzamento debba necessariamente essere sancito da delle carte. Ecco, per cui questa è una delle prime risposte che vogliamo dare ai nostri cittadini, a tutti i telespettatori che ce l'hanno chiesto e che in questi giorni, negli ultimi giorni. Ilaria, scusami, aspetta, solo qualche istante. Prima di quello tu avevi inviato una serie di video che facevano riferimento alla protesta che hai citato durante la conferenza stampa. Lì vediamo, appunto, sono alcuni parrucchieri, credo, immagino, no? Come dicevi, che hanno incontrato poi l'assessore Lanzarin all'esterno della sala della sede della Protezione Civile lì a Marghera, e che appunto hanno portato le loro istanze, no? Quindi hanno immagino fatto la richiesta di riaprire in sicurezza prima dell'inizio di giugno. Certo, ma noi sappiamo che insieme alla categoria poi del mondo dell'estetica, e ovviamente anche se è diverso, ma comunque anche la categoria dei ristoratori cercano di fare delle richieste, ma proprio in particolare parrucchieri ed estetisti, di riaprire, perché innanzitutto sostengono di avere una cassa integrazione di 90 giorni, e dopodiché dicono: che cosa facciamo? Per noi non c'è più niente. Poi sono perfettamente in grado di lavorare con tutti i dispositivi di sicurezza e mantenendo e rispettando tutte le regole che sono state disposte. Addirittura avete sentito anche, proprio l'ha riportato il governatore Zaia, c'è la possibilità di poter indossare una mascherina che può aderire al viso in modo che si possano tagliare i capelli, dunque senza avere l'impaccio dell'elastico dietro l'orecchio, perché ovviamente per tagliare i capelli deve esserci libertà, ma c'è anche questa mascherina. Per quanto riguarda la sterilizzazione dell'attrezzatura, si faceva già prima, ora semmai sarà solamente intensificata, quanto più possibile si potrebbe, perché a questo punto è d'obbligo il condizionale, avere accesso tramite le prenotazioni, quindi senza creare particolari assembramenti, anche se di base non è che fondamentalmente nei centri estetici o nei negozi di parrucchieri si creino tutti questi assembramenti, perché solitamente si va comunque sempre di norma per prenotazione. Quindi quello che loro hanno chiesto, e l'hanno fatto proprio qui, è una delle domande che io stessa gli ho voluto rivolgere: perché siete venuti dal governatore, dal momento che se fosse per lui potreste riaprire anche domani? Perché hanno detto: è uno di noi ed è l'unico che può farsi portavoce a questo punto delle nostre richieste, delle nostre istanze. Ecco perché sono venuti proprio qui davanti alla sede della Protezione Civile, come fecero, lo ricordate, all'inizio di tutto questo, proprio i primissimi giorni, anche i rappresentanti degli spettacoli viaggianti, proprio perché lui potesse farsi portavoce attraverso il governo e dunque presentare queste richieste. C'era anche un parrucchiere, un anziano parrucchiere che lavorava a Venezia, ha lavorato a Venezia per tantissimi anni, e che ha detto: per 70 anni ho lavorato così. La sua intervista poi la potremo ascoltare nel corso delle nostre dirette straordinarie, nel nostro telegiornale di questa sera. Ha detto: adesso mi sento davvero trattato a pesci in faccia. Si è sentita proprio la disperazione nelle sue parole, ma anche in quelle poi di tutta la categoria, che si sono definiti
abbandonati. Gli ho chiesto se si sentivano discriminati, hanno detto no, discriminati no, perché non siamo gli unici come noi, purtroppo ci sono altre categorie messe in ginocchio, però ci sentiamo abbandonati. Hanno detto che non si sentono rappresentati da questo governo. Sì. Poi ha citato, quando proprio tu hai chiesto molte attività motorie, ha parlato delle sante messe, ha parlato ancora delle elezioni. Un dato, noi avevamo tra l'altro un servizio pronto con un appello da parte di quanti fanno il lavoro di imprenditoria in questo settore, che è quello della toilettatura per animali, e lì insomma, il governatore è stato chiaro, no? Per me è un lavoro che devono poter fare. Sì, lui ha detto proprio che ha scritto, ha preparato una circolare proprio per l'autorizzazione al lavoro di toilettatura, naturalmente, sempre utilizzando tutte le norme di sicurezza. Si accompagna l'animale, muniti sempre di guanti e mascherina, così deve fare anche l'esercente o il dipendente che si occupa di tosare l'animale, poi andarsene e ritornare quando l'animale è pronto, questo per finalità igienica. È scritto proprio nella circolare del governatore, dunque era uno degli argomenti caldi, nel senso che è da parecchio tempo che ci stanno chiedendo proprio come comportarsi con i negozi di toilettatura. 2 giorni fa gli era stato chiesto, aveva detto ci stiamo lavorando, e oggi è arrivata la notizia di questa circolare che dunque può autorizzarli e si può portare, prenotando, lo ricordiamo, sempre con tutte le misure di sicurezza, il proprio animale nel negozio di toilettatura, questo sempre per finalità igieniche. E con la prenotazione. Va bene, Ilaria, altro da aggiungere? Sì. Niente, volevo solo aggiungere che fondamentalmente il governatore oggi ha aperto questo punto stampa, questa conferenza, dicendo che il Veneto è un po' sotto la lente di ingrandimento. Lo sappiamo, lo stiamo vedendo a livello nazionale. Lui non vuole fare polemica, ha detto lasciateci lavorare, l'ha detto ieri e l'ha ribadito oggi. Sono già 2 giorni che chiede di lasciare lavorare un governatore in santa pace, perché i veneti hanno bisogno di un governatore che stia al loro fianco, non ha alcun interesse, l'ha ribadito più e più volte, nel farsi pubblicità né altre mire. E in realtà mi sono segnata proprio 3 appelli che lui ha fatto dopo questa premessa. Il primo ai veneti, quindi fate attenzione, perché io vi sto aiutando, vi sto venendo incontro, ho allentato le misure, ma fate attenzione, rispettatele, non andate oltre, non esagerate, perché siamo appunto sotto questa lente di ingrandimento, e quindi io voglio dimostrare, anche voi dovete dimostrarlo a tutti, che noi le regole le rispettiamo e non siamo irresponsabili. Ancora alle forze dell'ordine, perché ha chiesto il buonsenso del padre di famiglia, proprio così l'ha definito, proprio nel momento in cui fermano le persone per i controlli e eventualmente emanano delle sanzioni. Dunque anche a loro ha chiesto il buonsenso, cioè di non multare a prescindere, di non dare sanzioni a prescindere, ma si è appellato al buonsenso. E poi infine al governo che stabilisca e che lo faccia, perché lui ha ancora speranza che lo faccia, insomma, nei prossimi giorni, se non nelle prossime ore, e che stabilisca delle regole per mettere tutti in sicurezza, quelle che già sappiamo, in modo che si riesca a far riaprire. Stabiliamo delle regole e apriamo. Mi sembra questo sia l'appello. Esatto, va bene. Esatto. Grazie Ilaria Marchiori e Sandro Ponchio, buon lavoro, grazie. Grazie e buona giornata. A voi, grazie. E poi tra l'altro ricordo, perché mi dicono appunto molti telespettatori, poi Tony Italo, facciamo vedere un attimo un video, poi andiamo in pubblicità dal computer, che ci hanno chiesto, apprezzato l'intervista al professore Palù, la riproporremo nei telegiornali questa sera perché è un punto da fissare ed è importante. Paura a Valdobbiadene, vi faccio vedere questo video stamattina. Durante la pausa pranzo degli operai ha preso fuoco la guaina di copertura dello stabilimento della Valdo Spumanti, 2 squadre dei vigili del fuoco sul posto, fiamme domate, un operaio intossicato dal fumo ma non grave. Queste appunto sono le immagini che ci ha fatto avere Lucio Zanato pochi minuti fa. Non mi ricordo cos'altro dovevo dire, ma dichiarazione importante, andiamo in pubblicità. La prudenza del governo è dettata dai dati scientifici.
Alla riapertura è prevista una risalita dei contagi, ma l'indice R0 deve rimanere inferiore a 1 o si rischia un nuovo lockdown con conseguenze incalcolabili. Quello di cui abbiamo parlato anche col professor Palù, ma queste sono le parole del ministro per i rapporti con il Parlamento, il bellunese veneto Federico D'Incà. Quello che sta succedendo in Germania, lo abbiamo citato in apertura questa mattina, deve farci riflettere. Ci rivediamo tra pochissimo con Federico Caner, assessore regionale al turismo. Parliamo di spiagge. Giorni. Siamo rimasti un po' così, un po' basiti, perché eravamo sicuri che l'apertura fosse per il 18 di maggio, come si era un po' vociferato. Comunque sì, non è tanto quello, perché poi non è facile, perché ripartire come? Non sappiamo ancora, perché poi nella ristorazione è ancora più complicato. Si sostiene economicamente un'impresa come la sua con quello che lei ha citato, il delivery fino adesso? No, però almeno, cioè sono io ancora ormai a 60 anni che vado in giro con la macchina a fare le consegne con mio figlio che mi dà una mano e cerco di occupare pochi dipendenti, poche Senta ore, Croce, chiarissimo, ci vuole dare in termini economici, diciamo, la perdita che lei ha avuto, se ha piacere, insomma, se ha voglia di dirlo, per dare un indice di grandezza. E poi aspetti, voi vi preparate a mettere il plexiglass, tutte le divisioni, quelle cose, i divisori, tutte quelle cose lì? Chiaramente sì, però prima di fare una spesa vorremmo avere delle indicazioni precise, perché cioè delle indicazioni molto precise, perché poi rischiamo di fare delle spese per niente, e soprattutto bisogna capire le regole quali sono e vedere come poi dopo possono essere adattate al locale che si ha, perché ci deve essere un'entrata e un'uscita. Quanto ha perso in questi mesi? Un bel po'. Solo avevo il giorno prima che Conte ha dichiarato che non si poteva fare più niente, avevo un catering importante da 250-300 persone, oltre al mercato in casso mi è rimasta tutta la roba in schiena, e quindi c'è stato un danno, già solo lì parliamo di 10.000 euro. Così Davide Croce, ristoratore a 60 anni, avete sentito, va lui con la sua macchina a fare le consegne a casa, ma comunque non si regge economicamente la sua impresa, Ristorante Equilibri. Allora, saluto e ringrazio Federico Caner, assessore al turismo per la Regione Veneto. Caner, buongiorno, ben trovato. Buongiorno a lei e a tutti gli ascoltatori. Allora, credo di aver capito che lei ha avuto un ulteriore vertice con il viceministro questa mattina, mi pare, no? Quindi sì, il sottosegretario Bonaccorsi. Sottosegretario Bonaccorsi, questo è importante. Guardi, le faccio vedere l'idea di uno studio di architetti al mare con cupole in bambù. Allora, da quella specie di, non vorrei essere impietoso, ma quella cassa, mettiamola così, senza dare ulteriori definizioni, in plexiglass, che già dava l'idea della frescura, immagino, in spiaggia, figuriamoci l'igloo, ma insomma, dopodiché... questo non le piace, vero Assessore? Ma assolutamente no, ma guardi che qui la risposta è molto più semplice di quel che si pensi. Cioè, l'importante è che ci sia uno distanziamento tra gli ombrelloni elevato. Questo è già previsto, nel senso che noi siamo in contatto con i vertici di Union Mare, di tutte le categorie. C'è già un protocollo, diciamo, di intesa da questo punto di vista, e che stavamo aspettando di avere anche qualche indicazione da parte del Ministero per muoverci, ma se non lo faranno ci muoveremo in maniera autonoma. Comunque, insomma, basta un distanziamento tra ombrelloni, è inutile pensare a coperture di qualsivoglia genere, in mascherine o quant'altro in spiaggia, perché la spiaggia è fatta anche per viversela in tranquillità, quindi nel momento in cui noi andiamo a fare uno distanziamento sociale importante, i numeri sono ridotti rispetto a quelli che si avevano gli anni scorsi, insomma io credo che grandi perplessità o problematiche, siamo all'aria aperta, quindi non siamo dentro una stanza al chiuso, non credo che grandi problemi ce ne siano. Ecco, senta, mostravamo, meglio, avevo visto nei giorni scorsi, poi veniamo alle notizie perché lei ha delle novità importanti, la sanificazione con l'ozono, ma non tossico, nelle spiagge, mi pare un progetto delle spiagge della Romagna. Ha visto anche quello?
Io ho visto un intervento dell'Emilia Romagna, che in realtà avevamo anche discusso tra assessori regionali e lo stiamo prendendo in esame anche noi, anche se poi le farò un ragionamento su questa cosa, che prevedeva invece incentivi alle strutture turistiche per acquistare i macchinari per la sanificazione all'ozono. Ora, molto probabilmente questa cosa qua avviene sia all'interno degli ambienti chiusi, e quello che mi sta dicendo lei probabilmente è un intervento da fare all'aria aperta, né più né meno di ciò che si fa già in alcune città anche in Veneto. Perfetto, che poi insomma l'aria, il vento serve assolutamente più di ogni altra cosa in spiaggia. Senta, ultima e poi insomma, delle mie elucubrazioni, poi ci darà le notizie lei. Avete fatto un conto, perché noi abbiamo delle spiagge enormi, però è chiaro che là dove c'erano 200, 400 ombrelloni, quanti diventano? Ah, guardi, a spanne io credo ci sia, non ci hanno ancora portato il conto spiaggia per spiaggia, però penso che ci sia un dimezzamento della capienza, di fatto. Dimezzamento. E quindi questo significa, ecco, l'unico problema, sa quale sarà? Che alcuni sindaci si stanno già muovendo in questo. Sentivo ieri che eravamo collegati anche ad una trasmissione con il sindaco di Jesolo. Si pensa alla prenotazione, per esempio, degli ombrelloni, perché ovviamente la gestione più difficile sarà quella relativa ai pendolari, perché ovviamente chi sta in una struttura alberghiera o comunque ha una seconda casa e si affitta l'ombrellone per la stagione, diciamo che può avere l'accesso in spiaggia. Il problema sarà la gestione dei pendolari, perché se noi dobbiamo ovviamente contingentare non solo le persone sotto l'ombrellone ma anche nel bagnasciuga, perché ovviamente è inutile pensare a contingentare gli ombrelloni e poi avere decine, centinaia di persone ammassate sul bagnasciuga con gli asciugamani per terra, tanto per capirci, no? Quindi il problema è la spiaggia, la zona della spiaggia libera. Ecco, su questo ci sarà un ragionamento da fare con i gestori del litorale. Allora, quindi c'è un'altra domanda, mi scusi, prima di arrivare alle notizie del confronto con il sottosegretario, che arriva dai campeggi. Telespettatori chiamano in redazione e chiedono dei campeggi, cosa potranno fare? Aprire? Come si fa con i servizi? Qui vale lo stesso ragionamento che facciamo nei confronti delle altre strutture ricettive, e quindi anche gli alberghi. I camping potranno aprire anche i camping, ovviamente dovranno seguire un protocollo di sicurezza che, come le dicevo, è già abbozzato. Noi adesso lo stiamo definendo, perché ovviamente il Veneto è grande, ha tante destinazioni turistiche, tanti prodotti turistici, e quindi ci sono delle diversità dal mare alla montagna, al lago, al termale, e noi giustamente vorremmo farne uno unico. È anche vero che le categorie mi chiedono di aspettare quello che stanno facendo a livello nazionale su richiesta delle categorie economiche per fare un protocollo unico nazionale. Allora, noi siamo assolutamente d'accordo che il protocollo unico nazionale sarebbe la cosa migliore per evitare insomma, che ci siano comportamenti differenti da una regione all'altra, però è anche vero che noi abbiamo la necessità di partire, cioè i nostri devono sapere come organizzare la stagione, quindi noi aspetteremo un'altra settimana, dopodiché se non abbiamo indicazioni da parte del governo, noi il protocollo nostro ce l'abbiamo, e c'è anche per i campeggi. Va bene, senta, sul finanziamento alle famiglie per il famoso Io Resto in Italia e le vacanze, ci sono novità? Allora, su questo ci sono una novità, una cosa negativa e una novità positiva, diciamo. Quella negativa è che purtroppo noi ad oggi, di tutte le richieste che abbiamo fatto e che il ministro Franceschini 15 giorni fa circa, quando abbiamo avuto l'incontro, ci ha assicurato di accogliere verbalmente, non le abbiamo ancora viste per iscritto. Quindi tra queste c'erano anche i famosi 500 euro di bonus, diciamo, vacanza, che non si sapeva sotto quale forma venissero erogati. Noi scongiuriamo, come abbiamo già detto io e lei in un altro collegamento, i voucher, ma io vorrei la detrazione fiscale dalle tasse, quindi uno va, si spende i suoi soldini in vacanza, l'operatore li incassa subito in termini di liquidità, e poi io, quando
quando faccio la dichiarazione dei redditi li detraggo, ecco, ovviamente con un massimale che il governo sta stabilendo. Loro parlano di 500 euro a famiglia, per me sono pochi, noi abbiamo sempre proposto 250 euro a persona, e su questo però noi non abbiamo, diciamo, novità. Mentre stamattina ho avuto un colloquio con la sottosegretaria Lorenza Bonaccorsi, ex assessore della regione Lazio, che quindi sa di turismo, e mi ha assicurato che il tema che avete visto in questi giorni, per esempio del cosiddetto corridoio turistico di sicurezza tra Germania, Austria e Croazia, ecco, in realtà è un pourparlers, cioè di queste nazioni, ma mi dice essere stato contrastato in sede europea dallo stesso nostro ministro, più il ministro spagnolo e francese, e ho visto anche un comunicato stampa che mi ha appena girato, perché ovviamente io le ho chiesto di prendere posizione, perché noi sul territorio, guardi, io in questi giorni sono bersagliato da sindaci, operatori del turismo che mi scrivono e mi dicono: assessore, questa cosa è indicibile. Cioè no, perché ci taglia fuori, no? Perdiamo tutti i turisti che si mettono d'accordo tra paesi differenti dal nostro. Assolutamente sì, però lei capisce che è una cosa che non può esistere in un mercato comune europeo, com'è la comunità europea, com'è così strutturata, perché c'è la libera circolazione delle merci e delle persone. Diciamo che è un fatto fondante Schengen della comunità europea. Se tu poi vai a dire ai tuoi connazionali che se vanno in Croazia non hanno problemi, mentre se vanno in Italia il rischio è che quando ritornano li mettiamo in quarantena, lei capisce che quei turisti che magari c'erano e stanno aspettando, perché ce ne sono dalla Germania, dall'Austria, che stanno aspettando a disdire le vacanze perché sperano comunque di poter venire da noi, è ovvio che cambiano subito idea se hanno una comunicazione di questo tipo. Quindi la cosa positiva è che il ministro abbia preso posizione, perché ovviamente non possiamo farlo noi come regioni, perché si tratta di rapporto con stati stranieri, quindi lo può fare o il ministro degli esteri o il ministro Franceschini. Mi è appena arrivata la comunicazione che su nostra sollecitazione, nel senso che è un po' di giorni che rompiamo le scatole per sta roba, diciamo che c'è una risposta positiva, così come la richiesta a livello europeo che noi avevamo sollecitato di creare questo fondo speciale per il turismo, il Recovery Fund, che serve per dare liquidità alle nostre imprese, dato che abbiamo capito tutti che lo Stato ha grosse difficoltà a dare le risorse come governo centrale italiano. Quindi se le mette l'Europa, tanto di guadagnato, magari in cofinanziamento con lo Stato e anche in cofinanziamento non. Assessore, a proposito di questo, ricordo una conferenza stampa ormai di qualche settimana fa del governatore Zaia, quando disse: guardate che in realtà i tedeschi sono tutti pronti, vorrebbero venire qui. Oggi stiamo raccontando di un aumento delle infezioni, no? Della possibilità contagiante in Germania con l'allentamento del lockdown. E diceva che solo il 7% ha disdetto le vacanze nella nostra regione. No? È aumentato? Allora, no. Il Presidente volevo capire quale aggiornamento c'è. Sì, esatto. Il Presidente ha dato correttamente una notizia che gli arrivava da una struttura particolare a Jesolo, che conosco anch'io, che effettivamente ha quei numeri. Cioè loro a pochi giorni fa, quando il Presidente ha detto quella cosa, avevano soltanto un 7% di disdetta. Però è vero che quello è il caso di una struttura, non è il caso di tutta la costa veneta, certo. Perché io potrei portare altri esempi in altre località dove invece la situazione non è affatto così. Però è vero una cosa, che dal periodo, diciamo, di fine marzo, i primi di aprile ad oggi, molte cose sono cambiate, nel senso che il mercato tedesco sembra in questo momento aspettare ancora di capire se può venire in Italia. Quindi le disdette non stanno fioccando, anche perché con gli ultimi strumenti, per esempio chi ha prenotato in Booking può permettersi anche di disdire all'ultimo momento, no? Ecco, quindi molti stanno aspettando di capire se la stagione parte oppure no. Tant'è vero, e qui chiudo, che la cosa più importante che noi abbiamo chiesto al governo, e l'ho ribadito stamattina alla Bonaccorsi, è in questo momento dare una data certa della riapertura. Ecco. Cioè noi dobbiamo comunicare
innanzitutto anche alla nostra gente, ai nostri cittadini che vogliono andare in ferie, agli stranieri e agli operatori turistici una data specifica. E rischiamo di perdere anche giugno, no? Su questo fronte. Bravo, esatto, cioè che sia il 4 maggio, il 18 maggio, il 1 giugno, che sia il 1 luglio, l'importante è che ci dicano da questa data in poi voi potete accogliere, perché allora tutti si calibrano, diciamo, su quella data, sia anche per le cose contingenti necessarie, non so, prendere il personale che deve lavorare nelle strutture turistiche, insomma. Ricordando un dato che avevamo già analizzato nei precedenti incontri in diretta, che chiaramente gli albergatori sono spaventati perché dicono io riapro, già a rischio, magari vengono meno persone, se mi capita poi il positivo chi ne risponde, no? Perché questo è assolutamente la preoccupazione. Sì. Infatti su questo noi dobbiamo dare risposta con i protocolli di sicurezza. Il protocollo di sicurezza serve non solo nei confronti del turista e di chi ci lavora, ma nei confronti anche dell'operatore per metterlo in sicurezza, perché io mi metto nei suoi panni, succede che arriva qualcuno di contagiato, magari nel momento che arriva non è neppure contagiato, ma si ammala successivamente, oppure cioè esce, diciamo, la sintomatologia successivamente. E cosa succede? Succede che io sono responsabile di eventuali contagi che questa persona fa all'interno della mia struttura. Allora è ovvio che loro hanno necessità di una copertura da questo punto di vista, che sia anche giuridica, allora, se loro seguono un protocollo che gli viene dato sono coperti, altrimenti rischiano anche una denuncia e rischiano anche a livello penale, non solo amministrativo. Esattamente. Va bene, grazie Assessore, grazie davvero. Federico Caner. Grazie a voi. Assessore al Turismo per la Regione Veneto, buona giornata e buon lavoro. Ci fermiamo pochi istanti e torniamo con altri aggiornamenti. Torniamo in diretta, mancano pochi minuti alla chiusura della nostra straordinaria, ci rivediamo alle 17:30, ve lo ricordo ancora una volta. Diamo uno sguardo alla tabella riassuntiva, quella pubblicata poco fa, mostrata dal governatore Luca Zaia durante la conferenza stampa, quindi sono 17.708 con tampone positivo, il dato cumulativo dal 21 febbraio, attualmente i casi positivi nella nostra regione 8.601 in Veneto, i deceduti ospedale ed extra 1.408, si sono negativizzati, quindi hanno superato il coronavirus 7.699 persone, da ieri 129 casi in più. Sapete che appunto c'è un unico bollettino ed è quello che viene diramato durante la conferenza stampa delle 12:30 e ci sono 18 vittime in più rispetto alla giornata di ieri. Parlavamo di spiagge, molte novità dopo il confronto tra gli assessori, tra le regioni e il governo con il sottosegretario Bonaccorti. Vediamo invece il nostro racconto, reportage da Sottomarina. Qual è la situazione? La statale Romea che porta a Sottomarina è deserta. Le interminabili code domenicali per trascorrere una giornata al mare non esistono più, così come non si sentono le grida dei bambini che giocano sulla spiaggia, la musica, non c'è fila per prendere un gelato, tutto deserto. Anche la diga di Sottomarina non è mai stata così deserta, solitamente, soprattutto in questo periodo dell'anno, è affollata di persone che vengono a camminare, a passeggiare con i bambini, a correre in bicicletta, eppure ora non passa nessuno. Uno scenario mai visto nemmeno nelle più fredde domeniche d'inverno, qualcuno esce per una breve passeggiata, tutti con mascherina e a debita distanza, eppure i gestori degli stabilimenti non perdono la speranza di poter aprire. Noi siamo prontissimi, quindi appunto fa parte del nostro lavoro, quindi stiamo attendendo ovviamente il via ovviamente iniziale per ciò che riguarda appunto di iniziare e di installare tutte le dotazioni. Ma di indicazioni non ne sono arrivate e queste immagini di spiagge deserte rischiano di diventare una triste normalità. Nonostante tutto, dal presidente Bosco Lonale arriva però un messaggio di positività. Stiamo ovviamente chiedendo regole certe, immediate. Questo perché siamo a ridosso della stagione, abbiamo già perso per ciò che riguarda appunto tutto il mese di aprile. Come avete visto le spiagge in questa zona non sono piccole, quindi hanno bisogno di ovviamente di una necessità di tempo per ciò che riguarda appunto di installarle. Noi ovviamente
possiamo tranquillamente appunto dare la certezza per ciò che riguarda sul distanziometro. A livello di distanziometro basta appunto che ci dicono eventualmente quanto dobbiamo tenere ovviamente una distanza sociale tra l'una e l'altra, ovviamente più attenzione per ciò che riguarda la sanificazione, quindi da lì tutto appunto dei punti importantissimi che possono essere seguiti e noi l'abbiamo già inserito nel progetto, e nello stesso momento anche per evitare ovviamente gli assembramenti, quindi anche qui le prenotazioni vengono fatte ovviamente prima, quindi in via appunto online oppure anche telefonando, e così si crea un controllo maggiore e più tranquillità e sicurezza nelle nostre spiagge. Ma di indicazioni non ne sono arrivate e queste immagini di spiagge deserte rischiano di diventare una triste normalità. Nonostante tutto, dal presidente Bosco Lonale arriva però un messaggio di positività. Vi aspettiamo con grande entusiasmo, cerchiamo solo ovviamente di stare attenti a quelle che sono le prescrizioni come ormai magari ci vengono chieste, e da lì ovviamente si spera appunto che tutti quanti noi avremo almeno il giorno più bello dell'anno, che è la vacanza. E questo è l'auspicio dunque da Sottomarina. Bene, chiudiamo mostrandovi le prime pagine adesso dei quotidiani online, l'apertura che riepiloga un po', per esempio da Gazzettino, quanto detto stamattina: i veneti non sono irresponsabili, non escludo nuove ordinanze, chi sbaglia paga, il governo ha obbligo di vigilare e allora impugni le nostre misure. Eccolo qua, Gazzettino.it. Corriere del Veneto invece: coronavirus, 64 morti in un giorno, 18 negli ospedali, Zaia non escludo altre ordinanze e Conte spiega la fase 2. Repubblica.it invece ora apre con l'ultima campata che è stata posizionata a Genova, che celebra il nuovo ponte. Conte una luce di speranza per l'Italia, e così il viadotto è stato ricostruito. Allora, ci rivediamo alle 17.30, poi come sempre il telegiornale a partire dalle 18.30 con Veneto, 19 Venezia e 19.30 Treviso, e quindi poi l'ultima fascia ancora della straordinaria sino alle 21 come ogni giorno. Grazie per averci seguito, buona giornata.